Buongiorno e ben ritrovati con questa diretta ore 12. Allora avete visto in questa copertina la sintesi e con le immagini sia davanti che dietro, insomma complete, di una giornata storica, la sintesi di un'ora e 17 di operazioni storiche. Un'ora e 17 è il tempo intercorso per il sollevamento delle paratoie del Mose, una giornata storica per Venezia e non solo ovviamente per Venezia, perché da oggi è in funzione operativamente, non il sollevamento che avevamo visto come prova questa estate, ma il Mose che è entrato in funzione operativamente per la prevista marea, il cui picco è proprio in questi istanti, e la notizia è che appunto le barriere si sono sollevate e la marea è sotto controllo. Fra poco vi faremo vedere anche, ci colleghiamo subito fra qualche istante con Ilaria Marchiori in diretta da Venezia. Vi faccio vedere anche una immagine simbolo fra pochissimo anche di Piazza San Marco, asciutta, incredibilmente asciutta, come non si vedeva da tempo, con una marea prevista come quella di questa mattina. Si diceva in questi giorni ci sarebbe stato un prima e un dopo la giornata in cui il Mose avrebbe funzionato. Solo ieri sera è arrivata l'ufficialità che le paratoie si sarebbero alzate e quindi che sarebbe entrato in funzione, una notte di super lavoro dei tecnici, e quindi in questo momento le paratoie alzate e il Mose in funzione. Decenni di attesa, oggi è una giornata davvero spartiacque per la città. E allora, prima di collegarci con Ilaria Marchiori, proprio un minuto, e sentiamo subito le prime parole del sindaco di Venezia, Luigi Brugnaro, che poco più di un'ora fa era proprio alle paratoie del Mose. Allora le sue prime parole nel momento in cui il sistema entrava in funzione, guardate. Alle 10:10, Mose è sollevato, possiamo vedere che la marea in questo momento sono 70 cm di dislivello tra il mare fuori, qua siamo a Malamocco, e dentro la laguna. Adesso aspettiamo altre 2 ore di apporto, perché a noi risulta un picco adesso, in questo momento fino a mezzogiorno dovrebbe tirare il vento di scirocco, però la differenza è evidente. Il Mose stabile, restiamo in attesa, siamo fiduciosi, però per il momento siamo soddisfatti. No, incrociamo le dita. Buon test e veramente una buona serie di dati utili per la messa a punto definitiva. Allora, queste le parole di Brugnaro, ma anche di Cinzia Zincone, il provveditore alle opere pubbliche, che ovviamente era in sopralluogo perché tutto funzionasse. Vi faccio vedere allora quelle immagini. Intanto ci colleghiamo subito con con Ilaria Marchiori. Guardate, Piazza San Marco in questo momento asciutta, soltanto qualche leggera pozzanghera, ma è un'immagine simbolo della situazione di Venezia in questo momento. Allora, Ilaria Marchiori con Sandro Ponchio, oggi tu insomma questa mattina farai un po' un giro per vedere le zone e ci sposterai poi anche a San Marco. Dove sei in questo momento? Com'è il clima diciamo della città, il clima delle sensazioni? Sì, buongiorno Nicola, buongiorno a tutti i telespettatori. In questo momento ci troviamo nella zona di Rialto. Come potete immaginare il clima è senza ombra di dubbio un clima di festa. Se quella dello scorso 12 novembre per Venezia è stata una giornata storica in negativo, quella di oggi è un'altra giornata storica, tra l'altro in un anno tremendo in cui ne sono successe davvero di tutti i colori, ma in positivo. Insieme a me qui c'è proprio un commerciante, uno storico commerciante di Venezia,
Jacopo Guerra. Jacopo, questa giornata, un commento innanzitutto. Giornata positiva, perché tutti quanti aspettavamo di vedere quale fosse poi il risultato di questo Mose, che è stato tanto criticato per tutti i problemi che ci sono stati, però oggi ha dimostrato di funzionare, perché Eccoci qui, infatti diciamo subito che noi ci troviamo qui in questo momento nell'orario in cui era previsto il picco massimo di marea, giusto? Ci spostiamo, facciamo vedere, spieghiamo bene anche a chi non capisse o non sapesse come funziona. Assolutamente. Allora, il picco massimo di marea oggi doveva essere di 125 centimetri, no? Sì. Dunque 125 centimetri, adesso noi i tuoi stivali sarebbero appena sufficienti, perché sono degli stivaletti un po' bassi. Esatto. E sarebbe arrivata, sì, tanto sì, per capirci. sarebbe arrivata bene in terra, sarebbe arrivata fino agli scalini dei negozi, sarebbe entrata nella maggior parte dei negozi. Per esempio io e mio fratello qua abbiamo 2 negozi, a uno entra a 137 e non sarebbe entrata, nell'altro che entra a 119 sarebbe entrata, e nel bar vicino alla tabaccheria sarebbe entrata tantissimo, perché a poverino gli entra a 1 metro. E dunque oggi è stato un risultato eccezionale, perché io questa mattina sono partito con i miei stivali in spalla, come sempre quando c'è l'acqua alta, perché poi ti servono per muoverti, e gli stivali sono rimasti nel loro sacchetto. È una bella cosa. Ho le scarpe da ginnastica asciutte, che insomma è un risultato, diciamo, eccezionale. Speriamo adesso che con le manutenzioni e con le cose riescano a mantenerlo efficiente e a farlo funzionare, perché è cambiata un'epoca, perché proprio qui l'acqua alta non ci viene più. Siamo fortunati perché adesso piove invece. Ecco, sta iniziando a piovere, infatti, lo volevo dire proprio, e questo è anche il bello della diretta. Sta proprio iniziando a piovere, però come insomma si può vedere anche da qui, sicuramente dalle immagini di Sandro adesso riuscite a vederlo, il livello sarebbe proprio stato molto più alto, e ve lo ripeto, basandoci sui miei stivali avrei coperto, cioè avrei resistito a malapena, perché sono un po' bassi, ma confidavamo anche noi che il Mose oggi funzionasse. Ma siccome abbiamo detto che è, nonostante il grigiore e la pioggia, una giornata di festa, io credo sia giusto e doveroso andare a festeggiare, quindi lo facciamo tutti insieme, lo facciamo proprio su Antenna 3, quindi sperando che porti fortuna in questo anno. Ecco, aspettiamo un attimo. Arriva giù. Aspetta, pronti? Via. Un brindisi al Mose, via. Spacchiamo lampione. Perché siamo veneti qua, cae l'acqua e cresce il vino. Allora, Ilaria. Senta, sì, dimmi, no, volevo Nicola. chiederti, continua pure, poi ti volevo chiedere un attimo com'era la situazione non vorrei che festeggiassimo troppo presto, ma forse la situazione ormai è sotto controllo? Com'è il picco della marea prevista? La situazione al momento, Nicola, è sotto controllo, anche perché come vi abbiamo detto proprio poco fa, il livello nell'orario previsto, l'orario clou, che erano le 12:05, qui si sarebbe innalzato. Quindi no, dallo studio mi dicono non è che stiamo festeggiando troppo presto, perché magari può... Assolutamente, perché adesso siamo al picco massimo di marea, che doveva essere 125, 120, adesso non lo so esattamente, però questa mattina l'acqua è stata fermata in laguna a 80 cm circa, perciò noi l'abbiamo vista salire inizialmente, poi si è fermata e lì è rimasta, si è mossa un po' avanti, un po' indietro, pochino, perché magari ci sono degli assestamenti fisiologici, però è rimasta sugli 80 cm. Mi aveva telefonato anche un amico che lavorava per il Mose, l'ingegner Cecconi, questa mattina, dicendomi vedrai che rimarrà a 80 cm, e di fatto così è stato. In mare è più alta, è bene che non ci abbiano raccontato una bugia, e dunque vuol dire che il risultato c'è, funziona. Ma voi ve lo aspettavate o avevate qualche titubanza? Perché comunque qui, lo ricordiamo, i commercianti, i residenti, la paura dello scorso 12 novembre e quello che poi ha causato e creato non è passata del tutto, ci sono ancora gli strascichi. Beh, gli strascichi ci sono, e poi quest'anno abbiamo avuto anche il Covid, e dunque siamo messi malissimo, però diciamo che noi, io personalmente pensavo che funzionasse, perché mi sembrava impossibile fossimo così sprovveduti da spendere tutti questi soldi per fare una cosa nel dubbio che non funzionasse. Certo che però negli ultimi anni se la sono presa comoda tra rimpalli burocratici, e potevano probabilmente anche metterlo in azione prima per le emergenze, tant'è che se fosse andato in azione un attimo prima, l'anno scorso ci saremmo salvati da un disastro pazzesco. Comunque insomma è inutile piangere sul latte versato, speriamo che adesso riescano a farlo funzionare. Una cosa che mi preoccupa davvero è quella che quando c'è stato il momento del commissariamento, riduzione dei costi eccetera, erano previste 2 grosse chiatte che servivano per la manutenzione delle paratoie, hanno deciso di farne una sola. Allora diciamo che anche la chiatta è una cosa che
bisogno di manutenzione. Non vorrei mai che capitasse un inconveniente nel momento che la chiatta fosse in manutenzione. Allora chi è che ci va? I subacquei, perché sono delle belle bestie le paratoie da muovere. Però adesso insomma la manutenzione sarà onerosa, anche perché siamo gli unici che hanno fatto una cosa sott'acqua, perché tutti quanti tentano di farle fuori dall'acqua perché l'acqua corrode e rovina. Però speriamo che sia gestito bene, che dia lavoro a tanta gente e che continui a funzionare, perché oggi devo dire veramente ci cambia la prospettiva in città, perché insomma avere una città asciutta è una cosa per noi abbastanza surreale, insomma. Ecco, avete sentito tutte le dichiarazioni del signor Jacopo e anche questo aspetto che riguarda le chiatte. No, brindi pure, perché insomma per voi veneziani è veramente una giornata storica, quindi merita questo brindisi. La questione delle chiatte era già stata affrontata, l'avevamo fatto anche noi in passato e non è una cosa da poco, ma sicuramente si interverrà anche su questo. Una cosa importante però da specificare è che il Mose oggi è stato attivato in quella che è stata definita una fase emergenziale, perché sappiamo che il collaudo vero e proprio avverrà e il Mose sarà pronto ufficialmente definitivamente a dicembre 2021. Però già quanto successo oggi si può definire una giornata storica, lo si può definire già funzionante, anche perché le prove che sono state fatte negli ultimi mesi, ricorderete anche quella dello scorso 10 luglio alla presenza del Premier Conte e poi le altre due successive, sono state fatte in condizioni, definiamole, di normalità, giusto, di bel tempo. Oggi è stata la vera prova del 9, perché il picco previsto era un picco elevato e il Mose ha dimostrato di reggere e di funzionare. Dunque insomma vogliamo avere fiducia anche per tutte quelle che saranno le prossime maree, perché siamo entrati nel clou della stagione delle acque alte. Certo, diciamo che le prove che hanno fatto quelle lì che chiamavano in bianco era come provare una macchina stando fermi in parcheggio. Quelle di adesso c'è una differenza di marea tra gli 80 interni e i 125 esterni notevole, c'è un dislivello notevole, dunque è molto positivo. E poi anche molto positivo perché un minimo di orgoglio di essere italiani ogni tanto bisogna averlo, perché ci guardano tutti sempre come fossimo degli imbranati. Almeno questa volta che tutti ci stanno guardando abbiamo fatto vedere che quest'opera funziona, perché erano tutti lì col dente avvelenato che aspettavano di vedere che facessimo un flop. Ringraziamo Dio che è funzionato e non abbiamo fatto la figura barbina che era pericoloso fare. Anche in questa situazione facciamo vedere che qualcosa funziona anche da noi. Esatto, questo è un altro aspetto, perché ricorderete che dopo lo scorso 12 novembre, quando c'è stata quella marea eccezionale da record che ha toccato i 187 centimetri, mesi successivi nessuno voleva più venire a Venezia, vedevano Venezia perennemente sotto l'acqua alta e perennemente in quelle condizioni, cosa che non era. Ricordiamo, sono state fatte anche tante campagne pubblicitarie per dire venite a Venezia, perché si è trattato di un episodio ma non è la situazione comune, e questo ha penalizzato ulteriormente la città. Poi se vogliamo ci si è messa anche la pandemia, quindi per Venezia tra la fine del 2019 e l'inizio del 2020 è stato veramente un disastro. È giusto e forse anche doveroso per questa città, per i veneziani, i commercianti, i residenti e tutti, finalmente anche poter brindare, come hai detto Nicola, dici speriamo non sia troppo presto, ma c'è anche la voglia proprio di sorridere, di festeggiare, proprio perché dopo un anno così ci si aspetta di concluderlo perlomeno nel migliore dei modi. Sì, questo è sicuramente un risultato notevole che ci dà fiducia per il futuro per quanto riguarda l'acqua e la gestione invernale, senza vivere con patemi d'animo, dormire aspettando che suonino le sirene, tirar su tutto quanto nei magazzini. Dopo l'acqua alta del 12 novembre è stata tanta, è stato un disastro, è stata trasmessa male magari dai vostri colleghi, forse voi siete bravi perché tutti quanti sono bravi a far vedere sempre i disastri e ci hanno fatto credere che noi fossimo come New Orleans dopo Katrina, dopo il ciclone. Qua l'acqua viene su e poi va via. Il giorno dopo la maggior parte dei veneziani erano operativi, però veramente i veneziani erano operativi già dalla notte, diciamolo questo. Sì, assolutamente, magari un po' zoppi, però eravamo operativi. Certo che fa molto più notizia mandare in giro le disgrazie che dire ragazzi è stato un attimo e poi tutto bene. I danni ci sono stati ma la città si sta rialzando. Invece c'era gente che a distanza di 4 mesi chiamava negli alberghi chiedendo se ci arrivavano i viveri, pensavano che fossimo in Nepal, dai. Ecco, diciamo che la gente fa fatica poi a capire che qui si ritorna alla normalità con una certa velocità, perché purtroppo all'acqua siamo sempre stati abituati, non alta come quella del 12, perché io in 50 anni non l'avevo mai vista, però più o meno poi ci si rialza e la città era già pronta a ricevere le persone, i turisti, già dopo 2 o 3 giorni era pronta, anche perché gli alberghi non è che abbiano le camere a piano terra, no? Ne parleremo fra poco anche con
l'assessore al turismo più avanti, l'avremo assessore al turismo regionale Federico Canera. Esagerato, diciamo che abbiamo troppa capacità di trasmettere le disgrazie. Ecco. Va bene Nicola, allora, mi sembra aver capito che adesso ci siano degli altri collegamenti dallo studio, allora doverosamente noi ora ci spostiamo in piazza San Marco. Esatto. Sì. Esatto, volevo dire questo, adesso tutti sposti in piazza San Marco, che è un luogo simbolo, perché è un luogo che stamane si è vista una zona asciutta, laddove con i numeri previsti certamente sarebbe stata un'altra situazione difficile. Allora ci rivedremo a San Marco fra poco, grazie, allora continua il tuo viaggio. Ovviamente non parliamo solo di Mose in questa diretta, in questa lunga diretta, come sempre vi terremo compagnia fino alle 14:30, torneremo fra pochissimo a parlare del Mose con questa giornata storica, insomma, del funzionamento delle paratoie. Perché l'alta marea? Perché è previsto questa ondata di maltempo, e allora è un'ondata di maltempo di cui avevamo parlato ieri con l'assessore regionale della protezione civile Giampaolo Bottaccin, che vedo già in collegamento. Ieri era al punto stampa del governatore Zaia, è stato molto chiaro, insomma, ha specificato le zone da tenere d'occhio, cioè la pedemontana, la fascia pedemontana e la Val Belluna. Ricordo che nel Bellunese ci sono in 18 comuni le scuole sono chiuse oggi, e anche gli eventi, diciamo, sospesi, gli eventi sportivi, ma non solo. Allora, assessore, con lei, a lei chiedo, visto che ha sicuramente gli ultimi aggiornamenti, cosa ci dobbiamo aspettare, se la situazione resta quella di cui ci ha parlato ieri, se è in miglioramento o se è in peggioramento. A lei la parola. Ma intanto buongiorno a tutti. Diciamo che la situazione meteo, le previsioni sono meno gravi rispetto a quelle che avevamo ieri, nel senso che comunque ci aspetta un evento meteo importante che avrà il suo culmine nel pomeriggio di oggi, fra le 15 e le 18. Ci saranno piogge consistenti, soprattutto nella pedemontana e montagna veneta, in modo particolare nella provincia di Belluno. Un evento che prevede anche vento forte, questo viene confermato, che in quota potrà arrivare anche oltre i 100 km/h, per cui è un evento meteo importante. Non, come ho detto ieri, non stiamo parlando di un evento paragonabile a Vaia, ma sono comunque eventi importanti che non vanno sottovalutati, quindi le azioni che deve compiere il cittadino sono quelle di non mettersi da solo in difficoltà, e quindi se possibile rimanere a casa, non avvicinarsi ai corsi d'acqua, in modo particolare quelli secondari, che sono quelli che ci danno maggior preoccupazione nella giornata di oggi, perché sono previste precipitazioni che localmente possono arrivare anche a 100 mm di acqua, e non mettersi vicino ai ponti, non sostare in zone vicine a oggetti che potrebbero cadere con il vento, insomma le accortezze, quelle che chiediamo sempre. Ovviamente nel momento in cui sono previsti eventi meteo rilevanti, diventa importante Sì, l'abbiamo persa per qualche secondo, ma forse è ritornato, vediamo se c'è. Ringrazio Antenna 3 per tenere informati i cittadini, è appunto un canale comunicativo importante, quindi ripeto, il culmine dell'evento è previsto nel pomeriggio di oggi. Dicevo, in Veneto sarà meno impattante rispetto a quanto accaduto in Piemonte, in Valle d'Aosta, in Liguria, ma sarà un evento meteo comunque importante. Ricordo che in Valle d'Aosta è deceduto un vigile del fuoco volontario mentre svolgeva un intervento, e ci sono in altre regioni, non in Veneto, anche dei dispersi. Quindi, insomma, un po' di cautela credo sia doverosa da parte di tutti. Allora, lei diceva 15-18, è questo l'orario, insomma, di maggiore attenzione, almeno per adesso? Sì, per quanto ci viene comunicato da ARPAV, questa mattina abbiamo fatto prima una riunione con il Dipartimento Nazionale della Protezione Civile, presieduto dal capo dipartimento Borrelli, e poi a seguire abbiamo fatto un aggiornamento con ARPAV. Adesso uscirà a breve il bollettino di nowcasting,
che appunto dirà quello che ho appena detto. Sostanzialmente l'evento per quanto riguarda le precipitazioni sarà un po' meno impattante rispetto a quanto previsto, ma comunque un evento importante, e avrà il suo culmine tra le 15 e le 18. Vi preoccupa di più il vento o la situazione idrogeologica? Ma ci preoccupa tutto come al solito, perché ci saranno raffiche di vento importanti, ci sarà anche qualche smottamento. Per la verità qualche smottamento c'è già stato, in modo particolare mi hanno appena segnalato in comune di Auronzo, e poi i corsi d'acqua minori. Per i corsi d'acqua maggiori invece prevediamo che non ci siano grossi problemi, quindi mi riferisco naturalmente ai principali corsi d'acqua del Veneto, l'Adige, il Piave, il Pacchione, il Brenta. Ecco, questi non destano particolari preoccupazioni in questa fase, mentre invece i corsi d'acqua minori, che si ingrossano in tempi molto rapidi a seguito di precipitazioni intense, ecco, quelli sono particolarmente attenzionati. Insomma, usare il buonsenso, questo è sempre un po' il monito principale ai cittadini. Ma sai, ieri un sindaco, ma probabilmente più di uno, ha fatto anche delle ordinanze dicendo di stare distanti dai corsi d'acqua, eccetera, eccetera. Ma io penso che questo dovrebbe essere insito in ogni singolo cittadino, anzi lo prevederebbe anche la normativa quando parla di autoprotezione, dice che il cittadino dovrebbe informarsi su quali sono i luoghi a rischio, su come funziona il piano di protezione civile del proprio comune. E queste cose vanno fatte ovviamente in tempo di pace, non nel momento dell'emergenza. Però credo che alla fine tutto possa essere ricondotto a quello che è il buonsenso. È evidente che se c'è una piena in corso, stare sull'argine è il posto più pericoloso in assoluto. A volte purtroppo bisogna normare e fare ordinanze anche su situazioni insomma, che dovrebbero essere già automatiche. Allora grazie davvero all'assessore regionale Giampaolo Bottacin. Ovviamente se ci sono situazioni di cambiamento, noi siamo fino alle 14:30 qui in diretta, ci faccia sapere, magari potremmo anche fare un ultimo collegamento alla fine o a sentirci telefonicamente per avere il quadro, ma se insomma, lei ci dice che 15-18 questo dovrebbe essere il range, se dovesse cambiare qualcosa ci faccia sapere, noi ci collegheremo subito. Grazie e buon lavoro come sempre, il lavoro della protezione civile è fondamentale in Veneto in particolare. Grazie. Grazie a voi, buona giornata. Grazie. Così allora l'assessore regionale Bottacin, e fra poco avremo un altro assessore regionale al turismo, e cioè Federico Canere, che sarà qui in studio con noi, e quindi torneremo un po' a parlare di Venezia, insomma di questa giornata importante. Allora chiedo già alla regia se riesce a chiamare anche il nostro Lorenzo Maier, che collegarci con lui telefonicamente per vedere un'altra zona che ha aspettato con ansia il funzionamento del Mose, la zona di Pellestrina, e lo ricorderete, la zona di Pellestrina nel disastro più assoluto durante l'acqua granda. E allora fra poco ci colleghiamo, nel frattempo magari rivediamo le immagini che ha ripreparato il nostro Renato Capoia, con le immagini, insomma la sintesi di quello che è stato il sollevamento delle paratoie del Mose. Eccole qua, ecco qua una giornata davvero storica. 8:17 dicevamo, anzi 8:17 sono risuonate le sirene, poi alle 8:35 l'inizio delle operazioni, 9:52 circa la fine delle operazioni per il sollevamento di tutte le barriere, che hanno impedito dunque che di fronte a un picco di 120 cm sul medio mare questa marea si replicasse ovviamente in centro storico a Venezia. L'immagine che abbiamo visto prima con Ilaria Marchiori, e fra poco vedremo com'è la situazione a San Marco, abbiamo mostrato un'istantanea poco fa, insomma ci racconteranno di questa giornata, una giornata attesa, se vogliamo dirla tutta, da oltre 50 anni, perché il pensiero di proteggere Venezia arrivò fin subito dopo l'alluvione del 1966, poi l'abbiamo raccontato tante volte, i decenni, l'attesa, la scelta, la progettualità di un'opera
complessa come il Mose negli anni 80, poi il via libera, il 2003, la posa della prima pietra, lo scandalo delle tangenti del Mose che insomma ha rallentato inevitabilmente tutta la situazione, poi le polemiche sul continuo rinvio dell'operatività sulla manutenzione, l'acqua granda poi di novembre, che forse è stato, come dire, la goccia che ha fatto traboccare il vaso, è il caso di dirlo anche come metafora, e quindi un'accelerazione. L'ho detto bene prima Ilaria Marchiori, l'operatività completa e ufficiale avverrà nel 2021, il completamento, ma il Mose è già operativo, l'abbiamo visto oggi, nelle situazioni emergenziali, e la marea prevista e che poi insomma ha avuto un ribasso a 120 centimetri comunque dava l'occasione di poter usare il Mose. Allora dovremo avere al telefono il nostro Lorenzo Maier. Buongiorno Lorenzo. Lorenzo? Non so se ce l'abbiamo, vedo il segno della telefonata in onda ma non sento Lorenzo. Lorenzo? Non lo sento. Ditemi se c'è, se no vado avanti. Lorenzo? Lorenzo non mi sente. Nel frattempo vi faccio vedere delle immagini che ci ha girato anche la nostra Gabriella Basso, se riesco a farle vedere, e che riguardano la zona del Lido, un'altra zona che ci può raccontare. Eccolo qua. Queste sono immagini invece che ci ha girato da Pellestrina, se non sbaglio, ma ce lo faremo dire da Lorenzo Maier. Eccole qua. Un'altra visuale del sollevamento delle paratoie. Lorenzo, ci sei? È caduta la linea, ecco. Un'altra immagine delle barriere. In queste immagini che ci ha girato il nostro Lorenzo Maier, che fra poco dovremo avere in collegamento. Ecco qui ancora uno scatto insomma delle paratoie. Nella copertina abbiamo visto anche diciamo la parte diciamo posteriore, e avete notato insomma anche la struttura ecco, queste sono le immagini, dovremo avere al telefono, non lo so. Questo è Luigi Brugnaro che fa visita a Pellestrina, vediamo se si sente l'audio, non si sente ancora. Quindi Pellestrina, l'isola di Pellestrina che di fatto si è salvata, eccolo qua. Se ben che sia dei rappresentanti del territorio. Questa è la situazione a Pellestrina. Evviva il Mose! La soddisfazione del sindaco Brugnaro, l'avete visto? Non so se ce l'abbiamo. Eccolo qua, ce l'abbiamo? Sì. Ce l'abbiamo. Allora, Lorenzo. Sì. Buongiorno a tutti. Allora, tu ci racconti da Pellestrina la situazione? Stiamo vedendo le immagini. Pellestrina e Sant'Erasmo e l'Isola della Laguna si sono salvate, è andato tutto bene. Proprio pochi minuti fa, alle 12:30, lo schieramento di forze veramente imponente questa volta ha diciamo potuto tirare un sospiro di sollievo, perché si può dire che il sistema Mose ha funzionato, per cui questo ovviamente ha avuto delle ripercussioni positive su tutta la città, e anche Pellestrina è andata tutto a buon fine, perché l'acqua non ha oltrepassato le linee. Inoltre il test sull'efficacia dei lavori che erano stati fatti all'indomani del 12 di novembre con l'innalzamento delle rive a quota 1,60 sul medio mare è andato bene, nel senso che appunto l'acqua della laguna non ha raggiunto il livello di guardia, per cui oggi l'isola è salva, è all'asciutto e tutto è a posto. C'era un po' di preoccupazione soprattutto per il sestiere Scarpa, dove una località vicino agli ex cantieri navali dei Poli, dove per circa un centinaio di metri non era ancora stato ultimato il nuovo marginamento, i lavori fatti da Insula con i fondi del governo, stanziati dal governo, che hanno consentito in questi mesi di portare l'altezza delle rive da 1,30 a 1,60 circa. In questo piccolo tratto di isola la quota nuova non era ancora stata raggiunta, per cui c'era un po' di preoccupazione, ma le pompe idrovore, i 2 tir di sabbia che erano stati portati fin da ieri pomeriggio e il lavoro di questa notte hanno dato
un effetto molto positivo, perché non c'è stato per il momento alcun problema. Ecco, nel scorso novembre ci ricordi com'era la sensazione a Pellestrina? Beh, scorso novembre sono state vissute veramente delle ore drammatiche per i residenti, circa 3.000 persone, 500-600 case che hanno perso davvero tutto quanto. Ci sono stati purtroppo anche, c'è stata anche una vittima, come purtroppo ricordiamo tutti, di un residente che era sceso al piano terra per mettere in salvo le proprie cose e ha staccato la corrente, è rimasto fulminato sul colpo, per cui c'era veramente grandissima preoccupazione. Molte persone ci confidavano al telefono quando avevano sentito che questa notte non hanno dormito per la paura che poi anche le previsioni, che comunque davano una situazione sì di allerta ma non di emergenza totale, potessero poi risultare inferiori alle aspettative. Anche questo era un altro dubbio che ha alimentato le ore della vigilia, quindi ci si è preparati come se l'acqua potesse raggiungere non solo i 1,35 m, 1,40 m che era previsto, ma che ci potesse andare anche oltre 1,60 m, sempre ricordiamo non da terra ma dal medio mare, e dopo 1,60 m anche i lavori di insula sarebbero stati insufficienti, perché le rive sono state rialzate con dei basamenti in marmo di una trentina di centimetri. Per fortuna il Mose ha svolto il suo lavoro oggi in modo assolutamente puntuale, nel senso che non si è neanche arrivati a una quota di laguna 1,30 m, perché le paratoie sono riuscite a fermare l'acqua ben prima, per cui è andata bene. È stato anche un gesto importante quello del sindaco, che dopo essere stato a San Marco ha voluto essere presente, ha parlato con la gente, e vi assicuriamo che in alcuni, soprattutto negli anziani, c'era davvero un terrore incredibile, tantissime persone lungo le rive che aspettavano proprio minuto per minuto per vedere di quanto l'acqua sarebbe salita. Quindi veramente oggi a Pellestrina c'è euforia, c'è una festa come se si fosse raggiunto un grande risultato, ecco. Benissimo, grazie. Allora, grazie a Lorenzo Maier per il tuo racconto, insomma, da un altro punto della laguna che ovviamente attendeva con trepidazione questo momento. Allora, io direi pubblicità, poi torniamo in studio. Fra poco ci ricollegheremo con Ilaria Marchiori, che sarà a Piazza San Marco per raccontarci della soddisfazione anche Piazza San Marco di una giornata senza acqua alta, ma parleremo ovviamente, ci collegheremo anche con il turismo, perché avremo l'assessore regionale del turismo Federico Caner. Pubblicità e poi di nuovo in diretta. Rieccoci in diretta con la nostra edizione straordinaria. Come sempre abbiamo visto il sollevamento delle paratoie del Mose, il Mose che funziona, e il centro storico di Venezia dunque che non si trova con l'acqua alta, e fra poco ci collegheremo anche con San Marco, una giornata definita storica, ma ovviamente non parleremo solo di quello, abbiamo parlato anche del maltempo e ci torneremo fra poco, perché c'è comunque l'allerta che è in atto, e l'assessore regionale Bottaccin prima ci ha detto, insomma, tra le 15 e le 18 la situazione più delicata tra la fascia pedemontana e la Valbelluna. Torneremo a parlare ovviamente di coronavirus, vi darò anche gli ultimi dati del bollettino di questa mattina, ma anche torneremo a parlare dei test rapidi, insomma, di quanto ha detto ieri il governatore Zaia. Ci collegheremo anche, parleremo di economia con Carlo Inghileri, che a Schio sta seguendo l'assemblea degli industriali, c'è anche il governatore Zaia in quella occasione, nonché il presidente di Confindustria Bonomi. Ma vi leggo subito un'ANSA e presento anche l'ospite, perché in questa giornata, insomma, di festa abbiamo visto i veneziani, insomma, i commercianti contenti perché non hanno l'acqua alle ginocchia. Una riflessione del patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia, che dice: è una giornata di speranza, di attesa, con qualche riflessione anche sul fatto che questo risultato poteva essere ottenuto anche in tempi molto più brevi. Lo ha detto il patriarca di Venezia. Guardiamo comunque al futuro, è una
una bella notizia, una bella realtà. La Basilica di San Marco, osserva, rimane comunque in difficoltà con una quota d'acqua che va da 88 cm a 130. È stato fatto il possibile purtroppo per alcuni ritardi, ma nello stesso tempo forse si poteva fare un pochino, poteva essere un pochino più attenti e pensare alle acque alte del 2020. Insomma, dice il Monsignor Moraglia, in questa giornata comunque positiva, forse viene da pensare il Mose così operativo così poteva essere operativo anche prima. È lo stesso concetto che probabilmente ci dice anche l'assessore regionale al turismo Federico Caner. Buongiorno. Buongiorno a lei e a tutti i telespettatori. Perché lei l'aveva detto anche in tempi non sospetti. Ma guardi, io ricordo che proprio in una vostra trasmissione avevamo discusso più volte assieme anche all'ingegnere che all'epoca era nella sala comandi, diciamo, del Mose, e lui sosteneva che in effetti quando si discuteva e si diceva che molto probabilmente il Mose non avrebbe mai funzionato, lui sosteneva il contrario, cioè diceva guardate che finché non proviamo a vedere in situazioni di necessità non lo sapremo mai, e ne spiegava anche le ragioni tecniche dettate dal fatto che ci voleva anche una manutenzione costante dei cassoni che ovviamente rimanendo sott'acqua per anni di fatto, se non manutenzionati, non potevano funzionare, perché questi luoghi dove il cassone andava ad adagiarsi sul fondo in realtà si riempivano di sabbia e quindi se non venivano manutentati poi il rischio era questo. Mi tocca diciamo, constatare con estrema contentezza che aveva ragione. Cioè, nel senso che nel momento in cui l'opera è finita e la si è messa in funzione tutta, funziona. Quindi ciò che lui andava a dire già qualche tempo fa, effettivamente, allora, sa, la domanda sorge spontanea, è un po' quanto diceva il patriarca Moraglia, cioè il fatto che molto probabilmente qualche tempo fa, durante il periodo dell'acqua granda, forse si sarebbe potuto e dovuto tentare, se non di alzare tutti i cassoni perché non era completato al 100%, ma già alzando quelli esistenti magari si sarebbe potuta evitare o comunque contenere. Contenere, perché a 187 probabilmente certo, era comunque una cifra record, però probabilmente si sarebbe limitato un danno. Sì, anche perché sicuramente l'acqua sarebbe sicuramente entrata lo stesso in laguna, però per una porta soltanto, cioè se il resto diciamo della costa fosse stata chiusa per l'80% o per il 90%, l'acqua molto probabilmente sarebbe entrata anche in maniera molto più lenta e quindi magari col tempo delle maree, entrando più lentamente, poi discendendo anche più lentamente, magari non si sarebbe raggiunta quella cota. Dopo è ovvio che col senno di poi certo, sono bravi tutti, però voglio dire, le cose vanno testate. Attenzione che questo non cancella tutto ciò che il Mose ha portato, cioè il fatto che il Mose fosse un'opera dove sono girate tangenti, scandali e quant'altro, su questo non ci piove. Però è anche vero, ed è assurdo secondo me, che anche a livello di magistratura si sia tenuto ferma quest'opera quando mancava poco al completamento, per delle inchieste giustissime che dovevano andare avanti, però a quel punto non si ferma un'opera, deve andare avanti, finire, perché oggi vediamo con soddisfazione che molto probabilmente funziona. Un tweet di poco fa di Pierpaolo Baretta, sottosegretario all'economia, sfidante di Brugnaro alle ultime elezioni comunali. Una giornata che attendevamo da anni. Venezia è protetta, il Mose funziona, finalmente è un fatto reale. Ci sono voluti anni, ma la volontà di difendere la città e la laguna dagli eccessi di marea è stata più forte dei ritardi, degli errori, degli scandali. Così Pierpaolo Baretta. Allora, è comunque una notizia importante, lo si diceva, chiaro che il completamento, lo diceva anche Ilaria Marchiori prima, definitivo sarà, e comunque ha una data che è 2021, ma si può testare nelle situazioni emergenziali. Certo. È una notizia importante anche per il turismo questa? Direi di sì, è fondamentale anche per il turismo, anche perché lanciare un messaggio di questo genere a livello nazionale, a livello europeo e soprattutto a livello internazionale significa far sì che i turisti possano tornare in sicurezza, Covid permettendo, certo, che è un'altra questione, purtroppo. Però prima del Covid io ricordo che durante appunto il periodo dell'acqua granda, la chiamiamo noi a Venezia, l'acqua alta, giravano a livello internazionale dei video che poi hanno raggiunto ogni angolo della terra ed era difficile poi fare una controcomunicazione
che andasse a confutare ciò che era successo, perché i video che partivano e i racconti che la gente faceva di Venezia parlavano dell'acqua che raggiungeva il 1,80 m, ma attenzione, non il 1,80 m dalla media marea, perché quando noi parliamo del 1,80 m intendiamo questo, no? La gente comunemente, il turista, pensate all'americano, l'australiano, al giapponese. Pensava a quasi 2 metri di acqua. Pensava dal momento delle fondamenta, quindi c'erano delle famiglie che scrivevano, io ho visto delle mail mandate a un nostro albergatore in inglese, dove questa signora diceva, ma guardi, noi siamo tutti più bassi di 1,80 m, quindi non possiamo venire perché anneghiamo di fatto, no? Certo. Cioè questo era il concetto medio, non si capiva che era sulla media marea e quindi di fatto tu avevi 80 centimetri, no? Quindi le gambe di fatto sott'acqua, che per carità non è il massimo per visitare Venezia, ma lì c'era il rischio sicurezza. Quindi il fatto di poter comunicare oggi, fare una campagna come abbiamo fatto anche in questi mesi, legata al Covid sul Veneto sicuro e su Venezia sicura anche dall'acqua alta, secondo me può essere veramente importante per far ripartire il turismo a Venezia. Allora, restiamo in tema di turismo. C'è stato un ulteriore report qualche giorno fa, insomma, degli albergatori che ormai stanno contando, diciamo, come si dice, i cadaveri, e la situazione è rimasta così. Restiamo su Venezia e le città d'arte, è il settore più colpito. Sì, i settori più colpiti sono proprio le città d'arte, perché devo dire con soddisfazione che agosto è stato molto positivo invece per la costa veneta, per la montagna veneta e per il lago di Garda, dove abbiamo avuto indici di occupazione anche superiori all'85%, quindi c'è stato un margine di recupero. Ovvio che quanto si era perso, si è perso e non era più recuperabile, quindi il danno per gli albergatori, per l'extraalberghiero, per tutti coloro che vivono di turismo, per le agenzie di viaggio, per le guide turistiche, è stato un danno notevole che chiede ancora oggi ristoro anche e soprattutto al governo centrale. Però è anche vero che agosto ha dato dei segnali positivi. E invece i segnali positivi non li abbiamo avuti nelle città d'arte. Perché? Perché gli aeroporti purtroppo sono ancora chiusi. Ricordo che l'aeroporto di Treviso è ancora chiuso, l'aeroporto di Venezia e di Verona viaggia a un 35%, 40% della capienza. Quindi io per esempio sono trevigiano e mi sto battendo per la riapertura del Canova, dell'aeroporto di Treviso, non solo per motivi turistici, ma anche perché ci sono delle persone che ci lavorano. Abbiamo parlato qualche giorno fa nel nostro telegiornale, ma certo. Come si può uscire da quell'imbuto? Qui tutti parlano, però la verità è solo una. Allora, è ovvio che noi abbiamo interlocuzione costante con Save, con Marchi per la riapertura, però è anche vero che se gli aerei non arrivano, l'aeroporto non può aprire. Cioè, come fa un aeroporto a aprire, avere del personale da pagare quando non ci sono atterraggi? Questa è la verità, perché purtroppo l'aeroporto di Venezia gira al 35-40% delle sue capacità. Quindi è ovvio che di fronte a una situazione di questo tipo cosa fa un imprenditore? Chiude un aeroporto e concentra tutto in quello più grande per sperare di mantenerne aperto almeno uno. Guardi che è lo stesso ragionamento che quest'estate mi facevano alcuni albergatori che magari avevano 2 alberghi e ne tenevano chiuso uno e concentravano tutti i flussi sul secondo per farlo girare almeno il 50% a mantenersi i costi. È un atteggiamento imprenditoriale, quindi da questo punto di vista o interviene il governo che mette delle somme cospicue per far tenere aperti lo stesso gli aeroporti in perdita, perché questa è la verità, oppure è ovvio che si faccia un ragionamento di questo tipo. Allora qual è il ragionamento? Il ragionamento è Covid permettendo, cioè sperando che questa situazione insomma, vada scemando soprattutto in America, in Sud America, in Asia, perché ricordo che il turismo delle città d'arte non è il tedesco o l'austriaco che va sulla costa, che va al mare, che va in montagna, al lago di Garda, ma sono gli americani, i sudamericani, i giapponesi, i coreani, gli australiani che vengono alle città d'arte. Quindi l'idea è quella che il Covid vada passando e noi fare degli investimenti direttamente con le compagnie aeree per fare promozione turistica internazionale. Quindi cercare con le compagnie aeree di dire voi venite, tornate, venite a volare da noi vi incentiviamo su questo, incentiviamo i turisti a venire e solo questo fa riaprire l'aeroporto. E per questo c'è bisogno del governo. C'è bisogno del governo, sicuramente che intervenga, soprattutto a livello internazionale, anche tutta la storia dei tamponi, no? Non è facile, oggi uno che arriva
da un paese internazionale magari a rischio, difficilmente può muoversi, no? Quindi tutto il tema dei tamponi veloci, facili, in maniera che quando uno atterra viene subito misurato, questo è fondamentale. Poi ci vogliono dei soldi per la promozione, che noi aggiungeremo ai soldi che la Regione Veneto ha già stanziato per la promozione, e fare questa campagna massiccia di sicurezza. Ecco, questo è l'unico dato, altrimenti è impensabile parlare di riapertura di aeroporti. Dopo mi concede una cosa, poi si deve un po' svegliare anche il Ministero dell'Ambiente, perché guardi che per quanto riguarda l'aeroporto di Treviso, lì non c'è mai stato approvato il piano di riqualificazione dell'aeroporto, la messa in sicurezza. Quindi al di là di questo tema legato ai flussi, c'è stato anche il Ministero dell'Ambiente che ha messo del suo per non agevolare la riapertura del Canova. Un breve flash sempre da Venezia, importante quello che dice all'ANSA il primo procuratore di San Marco, Carlo Alberto Tesserin: la Basilica è asciutta, è la prima volta ed è un dato importantissimo. Abbiamo aggiunto le pompe per evitare le infiltrazioni che arrivano da sotto nel Nartece, hanno funzionato in sicurezza. A 90 cm di marea avremmo dovuto affrontare l'acqua che arriva dalla piazza, ma non è arrivata perché è esclusa dal Mose. Dunque anche la Basilica di San Marco asciutta in questa giornata. Fra poco allora ci collegheremo, questo è importantissimo perché questa è una bellissima notizia. Il simbolo, cioè il turista, è vero che di Venezia e del Veneto. È vero che il turismo a Venezia dovrebbe essere più diversificato, e in questo senso avete lavorato in questi anni per cercare di far capire al turista che non c'è solo la Basilica di San Marco, ma c'è tutto un altro mondo. Però è chiaro che la Basilica di San Marco è il simbolo. Sì, poi guardi, di c'è Venezia. un altro aspetto che appunto non è solo turistico, ma è anche della messa in sicurezza dei nostri beni artistici, perché ricordiamo che l'acqua salsa, l'acqua del mare di fatto che entra in Basilica rovina anche le opere. Rovina le opere, gli affreschi, rovina i pavimenti, insomma la salsedine sappiamo che a Venezia è il maggior nemico non solo per le opere d'arte ma anche per le case in genere, quindi il fatto di riuscire a mantenere la Basilica sana da questo punto di vista significa non spendere soldi di manutenzione a posteriori, ma significa anche evitare che il salsedine salga sui muri e quindi poi stacchi gli affreschi, faccia una serie di danni. Senta, fra poco andiamo in pubblicità e parleremo anche, apriamo una finestra ovviamente sul Covid, con anche le novità introdotte ieri dalla nuova ordinanza, il tampone rapido e il test rapido, il cosiddetto test baby per i bambini, molto importante perché i genitori insomma lo chiedevano. So che sarà, come dire, reticente su questo. La proclamazione della giunta, della nuova giunta regionale, lei ha qualche notizia? No, guardi, nessuno... Quando sarà almeno? Beh, allora, il Presidente Zaia ha più volte ribadito che la nomina della giunta avverrà dopo la proclamazione degli eletti, anche perché abbiamo ancora, mi pare di aver capito, qualche situazione, diciamo che ne ho preso informazione da voi, anche noi, certo. Esatto, dai mass media, quindi devo dire che eravate più sul pezzo voi di noi su questo. E appunto, anche degli stessi interessati. No, infatti anche degli stessi interessati, certo. E quindi bisogna intanto capire chi sono gli eletti e poi una volta che è stata fatta la proclamazione ufficiale dei consiglieri regionali, il Presidente andrà a scegliere la giunta, anche perché ricordo che gli eventuali assessori scelti tra i consiglieri regionali devono dimettersi da consigliere, diventare assessori, di conseguenza subentrano degli altri consiglieri. Allora è ovvio che prima di fare un'operazione di questo tipo la si può fare a bocce ferme, sapendo esattamente quali sono i consiglieri eletti. Lei resta ovviamente in carica come assessore regionale del turismo fino a quel giorno? Noi tutti assessori uscenti siamo in carica per l'amministrazione ordinaria fino alla proclamazione della nuova giunta. Quindi anche se vengono proclamati nuovi consiglieri regionali, ma finché non viene costituita e istituita la nuova giunta regionale rimane in carica quella vecchia. E poi? E poi si vede. No, perché sono girati un po' di nomi nel settore turismo. Guardi, sono scelte in autonomia che il Presidente deve fare. Io posso soltanto ringraziare il Presidente Zaia e il mio partito, la Lega, per avermi permesso non solo di correre questa volta, ma anche per i 5 anni di esperienza passata.
quindi io posso soltanto ringraziare il Presidente per l'esperienza che mi ha fatto, perché è un'esperienza che ti fa crescere anche dal punto di vista umano, oltre che professionale, perché lavorare a fianco al Presidente Zaia non è facile, perché è un carabiniere di ferro, e fortunatamente è così, perché le cose funzionano perché abbiamo un grande Presidente, e io sono tranquillo e sereno, nel senso che se decide di confermarmi bene, ma se non decide di farlo va bene lo stesso, nel senso che io sono a completa disposizione del Presidente, del mio partito, del Consiglio, insomma i ruoli da fare sono tanti e quindi questo non è assolutamente un problema. Allora, a proposito di Zaia, ieri ha spiegato insieme alla dottoressa Russo e poi al dottor Rigoli, che vedremo fra poco, l'ordinanza che è operativa, diciamo, dalla mezzanotte, insomma da oggi, che gestisce un po' la situazione casi positivi a scuola. Allora vediamo e lo risentiamo. Io oggi firmo un'ordinanza. Nell'ordinanza tocchiamo misure di prevenzione connesse alla ripresa delle attività scolastiche in presenza. Un'ordinanza che introduce un protocollo operativo per la gestione di un caso di positività nelle aule scolastiche e che prevede come primo passo la compilazione da parte dei genitori di un modulo di autorizzazione per permettere ai sanitari di effettuare il tampone rapido direttamente in classe. Noi entriamo con il personale qualificato, nel momento in cui c'è un positivo, cosa succede? Succede che si va lì in classe a fare la campagna di test rapidi. Il protocollo prevede nuove linee guida in caso di una positività, che prevedono che non si va più in isolamento fiduciario di 14 giorni di tutta la classe, ma bensì a tampone negativo si continua ad andare in classe. Le linee guida prevedono una distinzione tra fasce d'età. Per i più piccoli, fino ai 6 anni, in caso di una positività, tutta la classe verrà sottoposta a tampone e messa in quarantena. Dalla seconda elementare in su, invece, verrà fatta una valutazione delle misure di sicurezza adottate dalla scuola e nel caso i compagni di uno studente positivo risultino al tampone tutti negativi, potranno continuare le lezioni in presenza, ma con delle accortezze. Mantengono anche in condizione statica la mascherina, quindi mentre seguono la lezione. 2. Vengono evitate tutte quelle attività che possono essere in comune. Precauzioni che andranno adottate anche al di fuori dell'ambiente scolastico. Nei 14 giorni successivi i genitori dovranno segnalare sintomi sospetti, i ragazzi dovranno misurare la temperatura che dovrà essere poi registrata dall'insegnante. Non potranno frequentare palestre, piscine o feste. Nell'ordinanza si chiarisce poi che il genitore di un bambino contatto di un positivo non dovrà rimanere in quarantena. Altro importante aspetto introdotto dal nuovo provvedimento regionale riguarda la riammissione in classe in caso di assenza di uno studente non sospetto Covid. Abbiamo cercato di togliere dalle scatole tutti questi certificati che giravano, che accompagnavano questi ragazzi per uscire, stare a casa, tornare a scuola. Il soggetto col semplice raffreddore, non accompagnato da febbre, senza vomito, senza diarrea, non ha bisogno di stare a casa, quindi il naso che cola da solo non ha bisogno di stare a casa, o perlomeno se ha bisogno di stare a casa non deve essere considerato un sospetto Covid, quindi rientra a scuola solo con la giustificazione. Abbiamo eliminato il discorso dell'autodichiarazione. Diamo gratuitamente i test rapidi a tutti i medici, pediatri di base, medici di base, che vogliono far parte della squadra. Misure che arrivano in un momento in cui la curva dell'epidemia torna a salire. Da lunedì iniziano tutte le mattine le riunioni che facevamo durante il Covid del coordinamento nazionale con il dottor Borrelli. E su una eventuale reintroduzione dell'obbligo della mascherina all'aperto, il governatore dice: non escludo che si possa passare anche a una fase successiva. Ad oggi no. Allora, queste le parole di Zaia di ieri, importante che quello che ha detto, insomma, ad oggi no, però come sappiamo il governo, il Ministero della Salute sta monitorando la situazione e non è improbabile che si possa andare, se la situazione dovesse peggiorare a livello nazionale, a soluzioni come quella di ripristinare ad esempio l'obbligo della mascherina all'aperto e poi altri vari step. Lei cosa pensa su questo? Sugli eventuali step successivi di chiusura, esatto. Ma guardi, allora io ho una posizione, cioè, fa bene il Presidente dire quello che dice perché bisogna capire cosa accadrà. Io sinceramente ho una posizione che, se mi permette, è anche un po' personale, che è quella di escludere il più possibile qualsiasi
lockdown futuro, perché io lo vedo dall'osservatorio mio turistico, ma potrei dirle anche dall'osservatorio artigianale, commerciale, del tema dell'agricoltura per esempio. Noi non possiamo permetterci di richiudere di nuovo le nostre aziende, rischiamo veramente di andare in default dal punto di vista economico, finanziario e quindi anche sociale, perché significa persone che perdono il posto di lavoro. E quindi capisco l'emergenza sanitaria, è giusto, però io credo che sia invece più importante, fa bene il Presidente a dire questo, che si faccia una campagna informativa importante sull'uso della mascherina, sul distanziamento, però che non si parli di chiusura delle attività, perché chiusura delle attività significa mettere in ginocchio centinaia e migliaia di famiglie, e questo diciamo che il primo siamo riusciti a sopportarlo perché abbiamo fortunatamente delle famiglie importanti, degli imprenditori importanti che hanno le spalle grosse, e poi lo spirito dei veneti è sempre quello di tirarsi sulle maniche e ripartire. Però un conto è insomma, assorbire una botta così, la seconda rischierebbe di diventare devastante, quindi secondo me anche a livello nazionale dovrebbero pensarci ben 2 volte prima di prendere diciamo, precauzioni di questo tipo, anche perché guardi che c'è già più di qualcuno anche a livello medico che sta mettendo in guardia, no, sul fatto, non è che siamo tutti schierati sul tema della necessità di richiudere. C'è anche qualcuno che dice guardate che la situazione è diversa da prima, siamo più preparati dal punto di vista sanitario, il virus ha perso forza, insomma ci sono tante considerazioni che tra i medici. Allora la cosa dovrebbe essere a gradi, se tutto questo ovviamente se la situazione dovesse peggiorare, sì. Allora da quello che si è capito ovviamente tutto è in fase di evoluzione in questi giorni, ovviamente la prima cosa è tenere le scuole aperte il più possibile, perché è la cosa fondamentale. Secondo diciamo progetto, non ricadere in un lockdown nazionale, certo. e tantomeno in una chiusura delle attività produttive, esatto. Però intervenire su singoli focolai e zone rosse territoriali. Quindi sì. Niente stop a fabbriche e uffici, esatto. Ma ad esempio un primo step potrebbe essere sugli assembramenti, quindi non stabilire un numero di assembramenti per le feste private anche, ma anche ovviamente per i ristoranti. E poi se dovesse essere successivamente un altro peggioramento, tornare a richiudere a step, quindi cinema, teatri, palestre, a ritroso, diciamo, rispetto a quando è stato aperto. Capisco, questa però ecco, è la situazione. Capisco, però anche questo ormai è dimostrato scientificamente che secondo me è possibile tenere aperto tutte queste attività che lei ha menzionato e che potrebbero essere chiuse a step in un secondo momento, se queste attività diciamo, proseguono con un'attenzione particolare, cioè con l'uso della mascherina, col distanziamento. Lei mi citava per esempio il ristorante, guardi che io insomma, sto girando per i ristoranti e in ogni caso ne vedo già molti attrezzati, certo. Col distanziamento del tavolino, certo. Qualcuno addirittura ha messo il plexiglass, e insomma ci sono una serie, il gel igienizzante ovunque, camerieri che hanno la mascherina, quindi io penso che non si debba per forza intervenire chiudendo i ristoranti o delimitandoli di più di quanto già ora si sta facendo. Anche la palestra, voglio dire, la palestra se gestita bene, con un accesso corretto di persone, con l'utilizzo del macchinario non in maniera promiscua, per esempio, o magari con un'igienizzazione da un utilizzo all'altro, insomma si può fare sia la palestra così come anche qualsiasi altro avvenimento che in questi giorni noi stiamo vivendo. Guardi, io ho fatto una campagna elettorale, abbiamo incontrato tanta gente, l'abbiamo sempre fatta con attenzione, certo. Nel senso che non abbiamo mai e questo fatto... è fondamentale, è il buon senso. Non abbiamo mai fatto incontri da 1000 persone, certo. L'abbiamo fatto sempre con l'attenzione del distanziamento, con le mascherine, insomma io credo che si possa tranquillamente continuare così, senza parlare di chiusure, nemmeno di alcuni ambiti. Guardi, spezzo e dopo, scusi se le rubo la parola, ma siccome... Pochi giorni fa ero per esempio stato interpellato dai gestori delle discoteche, sono molto preoccupati. Allora anche qui dico, pensare alla chiusura totale, io non lo trovo corretto, piuttosto diciamo anche a loro, fatelo in maniera attenta. Oggi come oggi molte discoteche per esempio hanno un servizio di ristorazione interna, allora permettiamoli per esempio di fare la ristorazione con la musica, poi è ovvio che nel momento in cui si discute del ballo, lì ci deve essere un distanziamento
congruo, altrimenti no. Però cercare di far sì che comunque in una maniera o nell'altra queste attività possano tenere aperto, magari facendo una parte delle funzioni che facevano, perché guardate che chiudere tutto, insomma, c'è gente che ha mutui da pagare, sono persone che lavorano, io su questo sono veramente molto preoccupato. Allora, prima di andare in pubblicità, abbiamo al telefono, ne abbiamo parlato prima perché leggevamo un lancio dell'agenzia ANSA, dovremmo avere Carlo Alberto Tesserin, buongiorno, primo procuratore di San Marco, buongiorno. Buongiorno a voi. Allora, dalla voce, sento una voce di contentezza. Una buona e positiva giornata. Ecco, sento la voce di contentezza. Allora, certamente. Ecco me in ospite di studio Federico Caner che lei conosce. Allora, a cui mando un carissimo abbraccio e i complimenti per il risultato elettorale, perché continui a far bene come ha fatto in tutto questo inizio. Grazie Carlo. Allora, la Basilica di San Marco è asciutta. Pronto? Sì, mi sente? Pronto? Sì. Pronto? Io la sento. Allora, l'abbiamo perso. Allora, facciamo così, andiamo in pubblicità, ci ricolleghiamo e poi torniamo anche poi da Ilaria Marchiori fra poco. Rieccoci allora, rieccoci in diretta, ci ricolleghiamo con Carlo Alberto Tesserin, primo procuratore di San Marco, perché nella giornata di oggi, insomma, importante per Venezia, un'altra notizia importante è che la Basilica di San Marco è asciutta, è così? È proprio così, sì. Allora, ci racconta queste ore? Ma sono ore che abbiamo vissuto con molta trepidazione. Direi che l'abbiamo vissuta con molta tensione da quando abbiamo saputo la determinazione da parte del magistrato e delle due donne importanti che gestiscono questa partita, che avrebbero avuto il coraggio di mettere in funzione il Mose. Sembra una cosa facile, ma c'è voluto coraggio e determinazione, e quindi vanno ringraziati tutti quelli che hanno operato perché questo si potesse fare. Si sta dimostrando che il Mose può funzionare, e questo è un messaggio stra importante per la realtà di Venezia. Credo che sia importante anche da un punto di vista delle risposte che tutti quelli che vorrebbero venire a Venezia hanno bisogno di avere. Tu ho ascoltato prima le cose che diceva il bravo assessore Caner. Dobbiamo dare la sensazione all'esterno che Venezia è godibile e fruibile come veniva prima. E il dato più importante, accanto a quello della salute, è sapere che a Venezia si può venire e che l'acqua alta non è un pericolo per tutti, e che stiamo superando in maniera definitiva questa drammatica situazione. Per cui adesso l'auspicio è che la prova fatta oggi si consolidi con la maggior velocità possibile e possiamo tranquillizzare tutti che anche a Venezia si può dormire tranquillamente, perché non c'è il pericolo di doversi odiare al suono delle sirene che ci obbliga a mettere gli stivali e qualche volta peggio a vedere tutta la realtà veneziana allagata. Credo che oggi è una grande giornata, perché dopo tanti anni apriamo uno spiraglio importante di essere portate a credere ancora in maniera positiva. Questo avrà secondo me delle ricadute importanti. Adesso, per carità, i dati definitivi di oggi non li conosciamo ancora. Il maltempo per fortuna è stato meno inclemente di quanto sembrava, quindi saranno altre prove da fare e altre situazioni, però io credo che dobbiamo aver fiducia in questo primo esperimento, chiedere che se ne facciano tutti quelli che sono possibili per arrivare il più rapidamente possibile, senza aspettare il 31 dicembre dell'anno a venire, per poter avere la tranquillità che tutto funziona e funziona bene. Senta, le chiedo un'ultima cosa, è d'accordo un po' con la riflessione che ha fatto Caner, che diceva insomma forse si poteva velocizzare prima questa situazione e quindi anche evitare almeno una parte dei danni dello scorso anno? Ma io vado più in là di quello che ha detto Caner. Io non dico forse si poteva, io dico si doveva. È stata una carenza inaccettabile. Non è pensabile che siamo rimasti quasi 6 anni immobili come reparatori immersi all'interno delle bocche di porto senza fare quello che stiamo facendo adesso. Abbiamo dovuto aspettare l'acqua grande, non è abbastanza neanche quella che è arrivata a ottobre del 2018. Abbiamo dovuto aspettare la tragedia dell'anno scorso,
che si è verificato a novembre del 2019 per avere questa accelerata. Queste sono cose incredibili. Adesso noi abbiamo fatto in un anno quello che in 5 anni non si è assolutamente realizzato. Vuol dire che si poteva fare prima. Adesso, per carità, tutte le pastoie, tutte le considerazioni, tutti i problemi che stanno dietro a questa realtà. Però la cosa che adesso si è fatta nell'ultimo anno merita l'attenzione e l'approvazione di chi è stato chiamato ad assolvere questo compito, alle istituzioni che si sono impegnate, e finalmente siamo nella condizione di ritenere che questa sia la strada giusta. Perché fino ad oggi il grande timore era che quando saremmo arrivati alla sperimentazione anche questa non funzionasse. Per cui ha ragione Caner quando dice si poteva. Io dico si doveva fare prima. Grazie allora, grazie al primo procuratore di San Marco, grazie davvero, grazie per la sua testimonianza. E allora restiamo a Venezia, dove vedo Ilaria Marchiori che è nel luogo simbolo di questa giornata, Piazza San Marco. Eccoci qui Nicola, siamo arrivati, voglio farvi vedere proprio alle mie spalle quella che è Piazza San Marco. Questo è un momento veramente storico, perché è molto difficile nel periodo delle acque alte vedere, se non insomma quasi impossibile vedere questa piazza completamente asciutta. Io voglio fare, perché so che girava una fotografia prima, ma adesso abbiamo le riprese spettacolari e meravigliose di Sandro Ponchio, quindi voglio proprio farvele vedere. E giustamente voglio anche riportare tutti i nostri telespettatori, qualora ce ne fosse bisogno, in particolare magari per i veneziani, perché loro di sicuro non hanno dimenticato la notte dello scorso 12 novembre e i giorni seguenti. Che cos'era Piazza San Marco? Quella notte qui c'erano le onde, ricorderete anche le forti parole all'indomani di quella giornata del patriarca di Venezia Francesco Maraglia, che disse: io non ho mai visto le onde in Piazza San Marco. Quelle immagini rimarranno per sempre nella storia e nei cuori, ma soprattutto nell'animo dei veneziani, e però anche di tutto il mondo, che ha visto le onde in Piazza San Marco, che ha visto tutto quello che è successo quella notte, e poi chi vive la città, quello che è avvenuto nei giorni successivi e nei mesi successivi, che ora non stiamo a ripetere. Insieme a me qui in questo momento c'è Claudio Vernier, che è il presidente dell'associazione Piazza San Marco. Benvenuto Claudio. Allora, una giornata storica, Piazza San Marco così, è veramente memorabile. Se lo era lo scorso 12 novembre, lo è oggi. È una grandissima emozione. Per noi è un regalo, è il regalo più grande. Risentire le parole sul 12 novembre scorso e ripensare a quei momenti. Io ero qui in piazza quella sera, quella terribile sera, era stato veramente un incubo, e vederla qui oggi è quasi surreale. Le emozioni sono, come dicevo, grandi. Questo è un messaggio importantissimo per la città, per i cittadini, per tutte le attività commerciali. Questo può essere veramente un punto di ripartenza per tutte le emozioni che porta questo tipo di evento, questo risultato. Io penso a quello che ha detto il primo procuratore di San Marco, Carlo Alberto Tesserin: la Basilica è all'asciutto. La Basilica è all'asciutto è una notizia importantissima per tutti noi, per tutto il mondo. Significa che si può fare, che funziona, che questo primo evento deve essere il primo di tanti altri che seguiranno. A noi oggi preoccupa però una cosa, adesso io non voglio essere assolutamente polemico o altro. Il Mose è la prima grande opera, poi ci devono seguire tutte le opere complementari. Lo sappiamo già, è stato alzato perché erano previsti 130 centimetri. Dovrebbe funzionare dai 110 in poi, quando sarà finalmente operativo al 100%, ma la piazza e la basilica continueranno ad andare sotto acqua. Questo va purtroppo ripetuto. Le procuratie vecchie, quindi tutta quella zona della piazza dove vedete che stanno riaprendo i caffè, solitamente vanno sotto dagli 85 centimetri. Significa che dagli 85 ai 130 avrebbero 40-50 centimetri di acqua. L'acqua che sappiamo essere acqua salata, acqua che corrode, acqua che risale fino a 7 metri sui muri. Quindi al più presto fare le
tutte le opere complementari. Questa è una richiesta forte, lo sappiamo, non è per lamentarsi, per chiedere, però bisogna essere realisti. Sappiamo già, domani ci sarà un altro evento, 115, bisogna capire qual è il criterio. I cittadini, la città, il patrimonio storico, la basilica, secondo me sono prioritari nelle scelte che andranno fatte per l'utilizzo di una macchina che è costata tanto, nonostante tutto, con tutti i forse, con tutti i detrattori, ma ce l'abbiamo. Averla e non usarla potrebbe veramente fare male proprio alla città e al cuore delle persone che questa città la vogliono vivere, vogliono continuare a vivere. Hai fatto benissimo a ricordare le opere complementari, ma poi c'è anche tutta la questione della manutenzione, perché anche quella ha costi elevatissimi e sappiamo che ci sono state delle polemiche anche per quanto riguardano determinati materiali utilizzati, eccetera, per cui cose da dire effettivamente ce ne sarebbero, ma già importante fare un passo alla volta, già questo è stato un grande passo, bisogna però non, diciamo, sedersi sugli allori. Assolutamente, assolutamente, questo proprio appunto volevo dire, è un primo passo, è un inizio, non è un arrivo, non è la meta, è partita la maratona, è una corsa a tappe, è stata la prima più importante, l'abbiamo fatta, ma bisogna continuare per la salvaguardia di Venezia che è un simbolo dell'Italia nel mondo. Noi abbiamo il dovere di prendercene cura e di far vedere che questa città è un esempio anche dal punto di vista della tecnica, della tecnologia italiana nel mondo. Quindi continuiamo così che siamo sulla buona strada. Ecco, Claudio, vorrei affrontare con lei un'altra questione, perché lei è il presidente dell'Associazione San Marco, dunque diciamo è un po' il portavoce di tutti i commercianti, no? Della zona, commercianti che sono stati duramente colpiti, già lo erano, l'acqua alta dello scorso novembre è stata una mazzata, poi ci si è messa anche la pandemia, un vero e proprio disastro, e proprio la settimana scorsa anche noi nel nostro telegiornale abbiamo dato la notizia della chiusura, no, di determinati negozi, l'ultimo Venini che si sposta a Murano, eccetera. Questo può essere un segnale anche di fiducia, di ripartenza in tal senso? Assolutamente sì, questo va comunicato al mondo perché comunque è un motivo in più per dire venite a Venezia nel periodo invernale che si sta bene, si sta sicuri e quindi aiuterà sicuramente tutta la filiera turistica di cui la città vive ed è anche, non può farne a meno, no? Parliamo sempre di monocultura turistica e quant'altro, quindi senz'altro un segnale positivo. Poi per quel che riguarda gli imprenditori è veramente un segnale forte, fondamentale. Io penso anche al mercato immobiliare, a tutte le prime le case ai piani terra, e quindi qualsiasi imprenditore quando fa un investimento ha bisogno di fare un business, una programmazione, sapere che tipo 4-5 anni fa non ci saranno più di 100 fenomeni di acqua alta in piazza San Marco, significa fatturato, significa certezze, significa fiducia nel futuro, e in questo momento, dopo un anno orribile, questo è un segnale, come dicevamo precedentemente, di grandissima importanza. Questo veramente può essere un rimbalzo positivo per la città di Venezia. Ecco, provando a sorridere un attimo, proprio poco fa, mentre da dove eravamo prima a Rialto abbiamo cercato di raggiungere San Marco, qualcuno scherzava sul fatto che invece ci sarà chi dal funzionamento del Mose, quindi dall'abbassamento dell'acqua alta, sarà penalizzato, ovvero si tratta di chi faceva fortuna in questo periodo con la vendita degli stivali. Mi viene da ridere. Allora stiano tranquilli perché, come abbiamo detto prima, le opere complementari non ci sono. L'acqua, il Mose non verrà utilizzato se non sopra i 130 per il momento e poi a lavoro fino a 110, quindi per qualche anno se la potranno ancora cavare. Come tante altre attività economiche si cercherà di seguire la nuova, diciamo, filiera economica e sono sicuro che si inventeranno qualcos'altro. Questo sicuramente, anche perché Ilaria, diciamo, l'inventiva è sempre tantissima e la creatività idem. Ascoltami, allora è esempio nel mondo, no? Facciamo così, Ilaria. Sì. Allora io adesso faccio le ultime due parole con l'assessore Caner, che poi saluto, poi ci ricollegheremo fra pochissimo con Carlo Inghilleri, che invece è a Schio per seguire l'Assemblea degli Industriali, e nel frattempo si collegherà anche Andrea Ferrazzi, senatore del PD, quindi insomma è affollata la situazione. Io direi resta magari
in linea e ci facciamo un altro collegamento fra una ventina di minuti e poi chiudiamo, ok? Magari sentire qualche turista se c'è. Va bene, okay. Senza ombra di dubbio. Allora resta in linea, Certo, va bene. Allora, ringraziamo anche... Certo. Sì. Ringraziamo Claudio Vernier perché ci ha raggiunto anche di corsa, aveva un impegno di lavoro, però per festeggiare questo momento ha voluto farlo insieme a noi, anche nostra compagnia. Benissimo, grazie ovviamente al Presidente dell'Associazione dei Commercianti di San Marco. Allora, Assessori, adesso vado anche subito da Carlo Inghilleri che parla di industria, quindi di ripartenza, insomma si parla di ripartenza. Diciamolo, da qui in poi si può pensare, Covid permettendo, a una situazione diversa per il turismo Città d'Arte Venezia, ma anche un punto in generale. Ma io credo di sì, assolutamente sì. Noi abbiamo un piano strategico molto importante, già messo in opera, diciamo. Abbiamo le idee chiare su cosa dobbiamo fare, non soltanto per Venezia, ma per tutte le città d'arte e anche per il resto del territorio veneto. Certo, dobbiamo scongiurare questo tema del Covid, ma guardi, non tanto per il problema della sicurezza in Italia e in particolare in Veneto, dove abbiamo preso tutte le contromisure che dovevamo prendere, sia dal punto di vista sanitario, sia dal punto di vista anche turistico, per mettere le nostre strutture in sicurezza per poter accogliere il cliente. Il problema vero, ripeto, è che se a livello internazionale, perché noi è vero che siamo stati i primi ad essere colpiti, però siamo anche i primi che stiamo uscendo da questa situazione. Certo. Ricordo a voi il tema della Croazia, vi ricordate quando quest'estate venivo qui a commentare la possibilità che la Croazia facesse dei corridoi privilegiati con la Germania e l'Austria e dicevano venite da noi che non abbiamo casi, poi noi abbiamo risolto il problema e il casino è partito proprio in Croazia e nei Balcani, quindi nessuno può chiamarsi fuori da questa situazione, però noi ne stiamo uscendo prima degli altri proprio perché abbiamo cominciato prima. È ovvio che dobbiamo scongiurare che questo accada negli altri paesi, perché questa è una regione che su 70 milioni di presenze turistiche ne fa 50 di stranieri, quindi è ovvio che se noi non abbiamo gli stranieri, quella è la chiave. Per quanto si possa implementare, incidere, anzi guardi, mi permetta di ringraziare anche tutti i veneti, perché quest'anno veramente i veneti hanno fatto le vacanze in Veneto, noi le abbiamo i dati e molti sono rimasti sul territorio e il tantam che noi abbiamo fatto partire a livello regionale e voi come Antena 3, ma non solo, i mass media locali ci hanno aiutato su questo, a far passare questo concetto. È stato recepito, però non basta. Non basta, perché anche se il 100% dei veneti rimanessero in Veneto o gli italiani in Italia, noi siamo un paese che fa tanto incoming. Quindi dobbiamo scongiurare questo tema del Covid. È ovvio che se verrà trovato un vaccino, ma anche, guardi, già avere i tamponi rapidi, veloci, in aeroporto può essere una cosa che può aiutare il turismo a rimuoversi a livello internazionale. Io comunque sono fiducioso per un 2021, siamo un po' preoccupati per questa stagione invernale, parlo per la montagna in particolare, e quindi adesso vediamo cosa accadrà, però per il 2021 io sono fiducioso. Bene, allora io ringrazio l'assessore regionale al turismo Federico Caner e nel frattempo grazie per essere stato con noi per fare questo focus, nel frattempo ci colleghiamo allora con Carlo Inghilleri che è a Schio a seguire l'assemblea degli industriali e fra poco dovrebbe collegarsi con noi anche il senatore Andrea Ferrazzi del Partito Democratico. Allora Carlo, a te. Sì, buongiorno a tutti i telespettatori, buongiorno a te Nicola, ci troviamo davanti a quel tabellone che vedete sullo sfondo, Italia all'anno zero, riscrivere il futuro nella stagione del Covid significa lanciare una sfida incredibile, secolare, veramente epocale sia per il Veneto, sia per l'Italia, sia per l'Europa, insomma bisogna fare rete. Ci troviamo a Schio, all'Assemblea Generale di Confindustria Vicenza, ospiti di tutto riguardo, da Carlo Bonomi, presidente nazionale di Confindustria, a Maurizio Landini, segretario generale del CGIL, fino ultimo ma non ultimo il governatore veneto Luca Zaia. Tra poco vi anticiperò anche che cosa ha detto a proposito del Mose, visto che eravamo collegati con Venezia, ma andiamo con ordine, cominciamo proprio da Landini, il segretario generale del CGIL, che è stato molto diretto, come tra l'altro è sua abitudine, suo costume, ha detto: in questo momento c'è una situazione sociale che rischia di esplodere.
bisogna progettare un nuovo modello produttivo con il consenso più ampio, con il consenso di tutte le parti sociali. Al centro di questo modello per Landini deve esserci la persona, il lavoratore. Il mondo del lavoro e il mondo dell'impresa devono insomma incontrarsi superando quelle che sono state le opposizioni del passato. C'è una dimensione europea in cui agire, su questo sono tutti d'accordo qui a Confindustria, altrimenti senza questa dimensione europea in cui agire non c'è futuro, soprattutto in un'epoca di emergenza sanitaria ed economica come questa. Fondamentale la formazione sia nelle scuole che nel lavoro, ma decisivo anche il ruolo dello Stato con gli investimenti pubblici. A questo proposito ricordo che sono state approntate misure per l'emergenza, 540 miliardi, per l'Italia 90 miliardi circa. Quindi decisivo il ruolo dello Stato, gli investimenti pubblici che verranno effettuati con questi soldi. Sul palco anche il presidente nazionale di Confindustria, dicevo, Carlo Bonomi, che ha rivendicato con forza la centralità dell'impresa per riscrivere appunto il futuro, una centralità che secondo il Presidente nazionale di Confindustria fino ad oggi è stata misconosciuta, si sono annegate le politiche del lavoro, ha detto Bonomi, nel reddito di cittadinanza sono state introdotte delle misure come la plastic tax, lo sugar tax, senza prevedere le ricadute che ci sarebbero state sul sistema economico. Le imprese invece hanno dovuto anticipare la cassa integrazione per i lavoratori bloccati dal lockdown. Ebbene, oggi Confindustria chiede una visione più alta. È arrivato il momento di proporre un patto a tutte le parti sociali per invertire questa crisi, la tendenza di questa crisi che ormai c'è da troppi anni. Insomma, serve una riforma strutturale. E poi ha chiosato così, Bonomi ha detto qui gli imprenditori, sia chiaro, pagano le tasse, noi paghiamo le tasse, chi non paga le tasse è fuori da Confindustria, noi gli evasori non li vogliamo, noi paghiamo le tasse e quindi siamo uno dei pilastri del paese, forse il pilastro più importante. Ecco, questo è quello che ha rivendicato Bonomi. Ha parlato anche Zaia dicendo, una frase che tra l'altro non è, sentiamo spesso sulle sue labbra, lui ha detto, il governatore Veneto ha detto soltanto i pessimisti non fanno fortuna, e quindi insomma finalmente c'è la volontà di rompere gli indugi, di tornare a investire. Si è parlato di produzione, si è parlato di guardare avanti, si è parlato di chiudere quel capitolo ormai che appartiene al passato del paese, quello della burocrazia. Ascolta una cosa, ti chiedo solo questo, ce l'hai anticipato prima e poi ti lascio. Cosa ha detto sul Mose invece, sul funzionamento del Mose, governatore Zaia? Sul Mose Zaia ha sorriso, un ampio sorriso sulla sua bocca, si è illuminato, ha detto finalmente con il Mose abbiamo dimostrato che le cose funzionano. A Piazza San Marco c'era soltanto una pozzanghera, quando in tempi passati invece avremmo avuto dei problemi ben più seri. Questo dimostra che insomma il sistema funziona ed è di buon auspicio anche per il futuro. Il Mose insomma deve essere un po' l'apripista per operare anche nel futuro con strutture che siano d'aiuto, visto che stiamo andando verso un'epoca in cui, lo dicono i giorni che abbiamo appena trascorso, il maltempo può fare dei danni molto molto gravi e quindi bisogna essere preparati. Ecco, il Mose è una di quelle infrastrutture importanti perché permettono di mettere a riparo una città importante come Venezia e quindi deve essere un modello da seguire in Italia. Benissimo, grazie allora Carlo Inghilleri da Schio per seguire l'assemblea degli industriali. Allora noi passiamo da Schio e torniamo a parlare e viene a trovarci nuovamente, lo ringraziamo, il senatore del Partito Democratico Andrea Ferrazzi, che ovviamente al quale adesso chiederò anche un commento su quello che ha detto industriali, insomma questa richiesta al governo di un patto importante per le riforme, ma non posso non partire con
con il Mose, perché insomma lei è anche veneziano, ha speso anche la sua attività, insomma, prima ovviamente dell'approdo a Roma per Venezia, per cui non posso non chiederle che effetto fa vedere quelle paratoie che si alzano, vedere San Marco asciutta, vedere insomma veramente una giornata che ci sarà un prima e un dopo questo 3 ottobre. Cosa ne pensa? Ma è una giornata importante, sono passati 40 anni dall'inizio della discussione in città e nel mondo intero, del vero, perché Venezia è un patrimonio dell'umanità che tutti sentono giustamente propria. Sono passati anche scandali, aumento di costi vertiginosi, arresti, blocco dei lavori, ritardi. Ora tutto questo deve essere lasciato alle spalle. Le immagini di oggi sono immagini importanti, sia per Venezia ma per la nostra nazione e il mondo intero. Si deve ora lavorare con celerità per finire l'opera, perché manca ancora, diciamo, la parte fondamentalmente del software e poi delle macchine che devono pure appunto spingere l'aria nei cassoni in modo tale che questi possano con velocità emergere in caso di necessità. Già oggi comunque i tempi sono stati assolutamente accettabili. Bisogna che tutte le autorità, che sono molteplici, collaborino al massimo per appunto finire i lavori, garantire la giusta e ordinaria manutenzione e soprattutto inserire questa importante opera idraulica all'interno di una politica complessiva di salvaguardia delle lagune e dei suoi abitanti, perché il Mose in quanto tale è un'opera che se funziona è importante, ma non è sufficiente per garantire la qualità della vita soprattutto degli abitanti di Venezia per il mondo intero. Ecco, una riflessione che ha posto, per esempio, in questa giornata in cui si sorride, una riflessione però forse amara, l'ha posta il Patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Braglia, dicendo forse si poteva fare prima. Lei cosa pensa? Guardi, io credo che adesso noi dobbiamo guardare avanti, perché non solo si poteva fare prima, si potevano comprare anche, diciamo, soluzioni altre che sono funzionanti da anni in altri paesi del mondo e anche dell'Europa, basta guardare al nord Europa. Si potevano fare moltissime cose, si poteva fare a meno di buttare al vento centinaia di milioni di euro con corruzione comprovata e via dicendo. Si poteva fare assolutamente meglio. Ora però dobbiamo unire le forze per guardare avanti. Venezia e la sua laguna sono patrimonio dell'umanità, vanno salvaguardati tutti insieme per garantire che questo avvenga. Allora veniamo a quanto detto dagli industriali, insomma giudicano positivamente insomma, in più parti quanto fatto dal governo, però chiedono delle riforme strutturali sul lavoro, sugli investimenti. Questo è esattamente quello che bisogna farlo in collaborazione con tutti i mondi, con tutte le categorie, con tutte le forze dinamiche del nostro paese che vogliono il bene per il nostro paese e per tutti noi. Il Recovery Fund è un'occasione straordinaria in questa direzione. Io mi sto battendo, tra l'altro giovedì ci sarà in Senato proprio il voto sul Recovery Fund e interverrò a nome del gruppo del Partito Democratico per la parte più importante del recovery, perché voglio ricordare che il 37% dei fondi devono essere destinati a progetti green verso la transizione ecologica, la transizione verde, che non vuol dire tornare indietro, vuol dire guardare avanti, vuol dire guardare il futuro, vuol dire creare posti di lavoro innovativi che si coniugano con la qualità dell'ambiente, che sanno guardare a un paese che cresce, che non si ferma, che sanno attivare delle politiche contro, per esempio, le epidemie come Covid che ci sono state, che sono correlate all'inquinamento, come si sta dimostrando anche con importanti studi anche in questi giorni. Le politiche green sono politiche che guardano allo sviluppo, all'espansione, alla crescita del valore aggiunto, anche agli utili per le imprese. Tutte le imprese del mondo, le aziende, le banche, le assicurazioni stanno investendo in questo, perché questo è il mondo che dobbiamo costruire, un mondo dei giovani e per il quale i giovani stanno combattendo. È chiaro che questo non si deve fare da sola. Questo governo e questa maggioranza ha fatto un'opera straordinaria per il nostro paese, su un totale circa di 1 miliardo di euro, poco più di 1 miliardo di euro che vengono dati con il Recovery Fund e altri fondi a tutti i 27 paesi dell'Unione Europea, ben 350 miliardi arrivano dall'Italia. È un risultato straordinario che non dobbiamo mai dimenticare
Sarebbe interessante vedere cosa sarebbe venuto se fosse stato Salvini al governo nazionale, colui che voleva distruggere l'Unione Europea, uscire dall'euro, e saremmo rimasti assolutamente in grandissima difficoltà. Voglio anche ricordare che i 3 decreti dei 100 miliardi che abbiamo portato a termine e che chiuderemo proprio con il voto lunedì al Senato col decreto agosto, 100 miliardi che vengono messi a disposizione attraverso la collaborazione con l'Europa, che vanno a coprire esattamente la diminuzione del PIL del 2019, del 2020, questi soldi sono stati messi a disposizione degli italiani esattamente per compensare la diminuzione del prodotto interno lordo della nostra nazione, ed è stato fatto perché l'Europa, la Banca Centrale Europea, ha comperato i titoli di Stato italiano a tassi di interesse assolutamente irrisori. Assolutamente dobbiamo evitare gli interventi a pioggia, dobbiamo investire nelle riforme strutturali. Per fare un esempio, nella nostra regione dobbiamo finire alla velocità della luce l'alta velocità ferroviaria e l'alta capacità ferroviaria. Dobbiamo inserire anche il pezzo di alta velocità che non c'è, Bologna-Padova. Dobbiamo investire nelle tecnologie, nel 5G, nel digitale. Dobbiamo sviluppare la transizione ecologica. Questo dobbiamo fare, un Veneto che guarda avanti. Senta, lei ha parlato di green prima e con il voto in Commissione Bilancio in Senato di un suo emendamento al decreto agosto c'è un passo importante per la produzione di bottiglie in plastica riciclata al 100%. Ci spiega cosa cambia? Questa, guardi, è una notizia importantissima, è stata votata proprio ieri sera nella tarda serata in Commissione quinta Bilancio al Senato, e quindi la voteremo all'interno della conversione del decreto lunedì. Significa che finalmente nel nostro paese facciamo quello che si può fare in tutti i paesi d'Europa, cioè si possono fare bottiglie di plastica riciclata al 100%. Fino ad oggi c'era una norma folle, contro la quale mi sono battuto, che diceva che se tu volevi fare riciclo dovevi almeno usare per ogni bottiglia almeno il 50% di materia vergine. Un gran regalo a tutto il ciclo del petrolio e dei derivati, con ricadute negative da ogni punto di vista, per esempio dal punto di vista dell'ambiente. Finalmente con questo mio emendamento, che voglio sottolineare è stato sottoscritto da tutte le forze politiche di maggioranza e opposizione, che ringrazio, perché hanno capito, ed è così che si lavora insieme, per il bene della nazione al di là delle distinzioni. Ebbene, con questo emendamento dal 1 di gennaio del 2021 sarà possibile produrre bottiglie riciclate nel nostro paese di plastica 100%. Tenga conto che in Europa ogni anno ne produciamo più di 100 miliardi. Capisce cosa vuol dire minore dispersione nell'ambiente? Vuol dire che invece di buttarle via conviene rimetterle in circuito per rifarle con appunto i prodotti già utilizzati. Vuol dire abbattere le emissioni di CO2, vuol dire dare una mano all'industria della conversione e della transizione ecologica fortissima nel nostro paese, per esempio nel Veneto. Perché vede, noi abbiamo delle eccellenze. Ho visitato qualche mese fa un'importante sede industriale del gruppo Zoppas a Vittorio Veneto, che fa esattamente questo, cioè fa le bottiglie riciclate al 100%. Il paradosso è che doveva farlo per i paesi stranieri, perché in Italia non si potevano fare. Da oggi, finalmente, grazie a questo emendamento, facciamo tutti un passo in avanti. Altra notizia di questi giorni, approfitto del suo tempo, che riguarda il veneziano, e cioè la non attivazione del cosiddetto bombolone, deposito di GPL a Chioggia, di cui tanto si è discusso. Sì, anche lì abbiamo posto una parola definitiva attraverso il decreto agosto. Il deposito GPL a Chioggia non verrà attivato. Lì c'è stata una sollevazione completa da parte di tutta la cittadinanza, devo dire anche di tutte le forze politiche, l'ente e le categorie. È un deposito che la cittadinanza di Chioggia ha sentito sempre non proprio e da sempre si è opposta, e andava dunque fatta giustizia. Naturalmente vanno poi ripagati, vanno poi rifondati i soldi, gli investimenti fatti dai privati, e quindi si dovrà fare una perizia per capire quando sono costati questi investimenti e restituire ai privati gli investimenti che hanno fatto. Ma è del tutto evidente che la sicurezza, la qualità della vita, l'ambiente dei cittadini vengono prima di tutto.
Grazie allora, grazie al senatore Andrea Ferrazzi e buon lavoro. Ci risentiremo perché parleremo anche la prossima settimana, insomma, delle novità sul fronte proprio Covid e su quanto si dice in Parlamento. Grazie, buon lavoro e buona domenica. Grazie a lei, grazie a tutti, arrivederci, buona domenica. E noi torniamo a Venezia, facciamo l'ultimo collegamento con Ilaria Marchiori che poi deve, no, fra poco. Ah, ecco, fra poco avremo Ilaria Marchiori. Allora facciamo così, lanciamo la pubblicità, poi torniamo a Venezia, facciamo l'ultimo giro in questa città, insomma, che in questa giornata surreale per Venezia, e poi ritorniamo a parlare del maltempo per un ultimo aggiornamento. Rieccoci in diretta, torniamo subito in piazza San Marco, Ilaria Marchiori e Sandro Ponchio. Allora, sì, mi sentite? Io ti sento. Vai pure. Sì, eccoci qui, ci siamo spostati da dove eravamo prima proprio per farvi vedere la laguna. Innanzitutto le raffiche di vento che comunque erano state previste iniziano a sentirsi molto forti anche qui, lo si vede proprio anche dal movimento dell'acqua che però grazie al Mose continua a rimanere a buoni livelli e non è salita, e dunque anche questo è importantissimo. Vedete? Sono delle immagini davvero storiche, delle immagini memorabili queste di una piazza San Marco completamente asciutta nonostante la previsione che c'era stata inizialmente di 135 centimetri. Molti sono sorpresi, c'è chi addirittura, pensate, cammina sulle passerelle quasi per abitudine, nel senso che pur non essendoci l'acqua, quindi non essendoci la necessità di camminare sulle passerelle, c'è qualcuno che proprio continua a camminarci, e non per divertirsi o per giocare, ma proprio per abitudine, perché alcune persone prima hanno detto siamo talmente abituate a salire e a stare a camminare sulle passerelle che anche in questo momento in cui le vediamo posizionate ci è sembrato naturale salirci e camminarci sopra. Dunque è veramente una situazione quasi surreale, però in positivo, proprio come aveva detto prima il presidente Bernier, perché una piazza San Marco così, con una previsione di marea come quella che c'era, e vederla comunque così asciutta è davvero una giornata storica. Ora non resta che vedere come saranno i prossimi funzionamenti del Mose, con le prossime previsioni, le prossime maree, perché sappiamo che ora siamo entrati nel vivo del periodo, della stagione delle maree, per cui oggi è stata una giornata importantissima, tanti stanno festeggiando, abbiamo visto veramente brindare, poi qualche minuto fa stavano anche suonando i violini con delle musiche meravigliose, le musiche classiche, le tipiche di Venezia, però non nella normalità, ma lo facevano proprio per festeggiare questo momento e questa giornata storica. Io vi faccio vedere ancora, grazie a Sandro Ponchio che è qui con me, altre immagini. Le vedete? Ilaria, scusami, tanto per il vento, le raffiche di vento sì. Tanto per essere precisi, perché l'aveva detto prima, l'aveva accennato prima Vernier, fammi capire, domani è previsto una marea a 115, se non sbaglio? Ho capito male io? Sì, questa è la previsione, naturalmente. No, hai capito benissimo, è proprio questa la previsione. No? Stiamo a vedere comunque in corso d'opera, anche durante la giornata, se potrebbe o meno modificarsi. Ricordiamo sempre che il forte vento non è d'aiuto e che è proprio uno dei fattori che lo scorso 12 novembre ha fatto sì che succedesse quella
quella marea da record con quel disastro nel corso della notte, uno dei fenomeni che proprio ha contribuito a rendere tutto più disastroso rispetto a quello che invece era stato previsto. Dunque sì, questa è la previsione, naturalmente ci aggiorneremo nel corso delle prossime ore. Certo, l'ultima cosa, ma con una marea a 115 il MOSE però non viene attivato solo in momenti di emergenza. Questo è il concetto che diceva Vernier, che servirà... Allora Nicola, in realtà dobbiamo ancora capirlo perché si stanno dicendo più cose, un po' tutto il contrario di tutto, nel senso che si parla di un'attivazione a 110, però si sta trattando comunque di una fase emergenziale, quindi questo lo dobbiamo capire e lo possiamo capire solamente sentendo chi ha il potere decisionale e chi ha deciso in teoria sopra i 110 di si attiva il bottone proprio oggi per questa previsione. Certamente adesso ci stiamo attivando, ma sicuramente lo capiremo proprio nel corso delle prossime ore. Grazie allora, grazie Ilaria Marchiori e grazie a Sandro Ponchio davvero per questa cronaca di una mattinata storica per Venezia. Quindi in teoria appunto l'attivazione è da 110 in su, quindi se a 115 è la previsione di domani dovrebbe riattivarsi, se non ho capito male, ma ce lo dirà, ce lo spiegherà Ilaria Marchiori poi questa sera nel corso dei servizi. Vi faccio vedere questa immagine che spiega bene la differenza e l'importanza del funzionamento del MOSE. Sentiamo anche l'audio perché c'è una persona che spiega cosa sta accadendo. È il MOSE in funzione, guardate. La differenza che bisogna guardare è tra l'onda che c'è qui e quello che c'è dentro, niente, tiene benissimo. Siete nella storia. E oscillazione zero. Un po' tutti, Cortocircuito, oscillazione zero. Questa è la differenza. L'immagine insomma tra una parte e l'altra, e quindi la marea da una parte e l'effetto del MOSE dall'altra. Queste dunque qua abbiamo un altro bel video che ci manda sempre il nostro Lorenzo Maire, possiamo anche tenerli un po' mentre facciamo un altro aggiornamento. Vi dicevo c'è però la preoccupazione adesso si sposta un po', e l'abbiamo detto prima, sul fronte maltempo. Ce ne ha parlato questa mattina l'assessore regionale della protezione civile Giampaolo Bottacin. Allora, qual è la situazione? Fra poco ci collegheremo, fra qualche minuto, con il sindaco di Belluno Jacopo Passaro. Sul bellunese per adesso le ultime previsioni del tempo sono state corrette, prevedendo una situazione migliore rispetto agli aggiornamenti della serata di ieri, ma questo ce l'aveva già detto l'assessore Bottacin questa mattina. Ci sono stati però interventi nel bellunese per rimozioni di piante che sono cadute, e quindi insomma c'è comunque un'attività già in corso da parte dei vigili del fuoco, ma lo diceva l'Apice, lo diceva Bottacin, è previsto intorno alle 15, tra le 15 e le 18, e riguarda anche, lo sappiamo, la fascia della Pedemontana Trevigiana e Vicentina, ma soprattutto Pedemontana Trevigiana, con i corsi d'acqua minori in realtà sotto osservazione. L'abbiamo ricordato ieri anche il Musone dei Sassi, il Monticano, quindi questa è la situazione. Queste sono ancora delle belle immagini del MOSE alzato, delle paratoie che si sono alzate. Allora io farei così, mentre stacchiamo le immagini, avverto la regia che stacco le immagini, vediamo se ci sono altre notizie nel frattempo. Nel frattempo facciamo rivedere altre immagini del MOSE in azione. Scende il livello della marea fuori dalla laguna di Venezia, il MOSE chiuso continua a far registrare in città una massima di 70 cm sul medio mare. Secondo i dati pubblicati dall'ufficio Maree, alla punta del Lido è stato registrato un picco massimo di 132 alle 11:30. Da allora il livello ha cominciato a decrescere. Alla punta della Salute, considerata da sempre il medio mare, i mareografi hanno proseguito a segnalare i livelli intorno ai 70 cm che si mantengono costanti
davanti, e l'effetto l'abbiamo visto in centro storico con la nostra Ilaria Marchiori, il nostro Sandro Ponchio. Altre reazioni, lo ha detto Carlo Inghilleri prima, che ci ha anticipato cosa aveva detto Zaia. Zaia ha detto: Piazza San Marco ha una piccola pozzanghera contro i 30-40 cm di acqua alta che avremmo inevitabilmente avuto, una situazione direi positiva, spero si continui così e si riesca ancora di più a potenziare il sistema con una messa in sicurezza generale totale di Venezia, l'ha detto Zaia. Oggi è una giornata storica perché siamo davanti a un'opera per la quale abbiamo atteso veramente decenni. Oggi abbiamo avuto la certezza che funziona. Si tratta di una opera che è costata molto dal punto di vista finanziario e non solo, almeno la rassicurazione che questo serve a Venezia. Insomma, è servito anche per capire, e questo era il paradosso del Mose, se davvero poteva funzionare. Abbiamo capito che funziona, adesso però dovrà essere sistematica questa azione del Mose. Per una situazione di sorriso e di come dire, situazione di ottimismo che abbiamo registrato questa mattina a Venezia, un sospiro di sollievo, c'è invece il fiato sospeso per quelle zone che attendono il picco del maltempo nel pomeriggio. Allora ringrazio, e lo vedo già collegato, il sindaco di Belluno, Jacopo Massaro. Buon pomeriggio, insomma, buongiorno. Buongiorno a voi. Allora, questa mattina alle 12:15 più o meno abbiamo fatto un primo step con l'assessore regionale Bottacin, un po' per tutte le varie zone, non solo del bellunese. Vorrei focalizzarmi con lei su Belluno, ovviamente, su quanto si prevede, se ha degli aggiornamenti, se ci sono già interventi in corso in queste ore. Ma diciamo che fino adesso la situazione è stata abbastanza sotto controllo e forse anche, non vorrei dire migliore del previsto, ma insomma meno preoccupante, diciamo, di quanto l'allerta facesse intendere, almeno fino adesso. Poi c'è da dire che insomma durante il pomeriggio è attesa la gran parte della pioggia, quindi è un po' presto per tirare un bilancio. Abbiamo avuto qualche problema nelle zone, ovviamente come sempre delle zone un pochino più alte, insomma, rispetto al territorio di Belluno, quindi nelle nostre frazioni più in alto sono caduti come sempre degli alberi, qualche piccola colata di fango, però insomma, per adesso è brutto a dirsi, ma diciamo ordinaria amministrazione, nel senso che da noi purtroppo il territorio, da quando non si riesce più a manutentare in modo adeguato, chiaramente è sempre soggetto a questi problemi. Preoccupa invece il vento, che è un po' in aumento e potrebbe rappresentare un problema assolutamente serio, e quindi io personalmente ho adottato una ordinanza che recepiva quanto il prefetto aveva indicato, cioè la chiusura delle scuole, l'annullamento di tutti gli eventi pubblici, e io ovviamente ho vietato anche di avvicinarsi ai corsi d'acqua, di sostare in prossimità degli alberi, frane, zone che potrebbero allagarsi, insomma quelle misure, diciamo, di buon senso, che però è opportuno anche poi dopo codificare in un'ordinanza, e quindi dire alla popolazione: non fate questo, che è opportuno per la nostra salvaguardia. Ma mi faccia capire una cosa, allora tra le 15 e le 18 è questa la situazione. Quali sono i messaggi che vuole dare alla popolazione? Immagino l'ordinanza è stata come dire, emanata anche per dare le indicazioni, però se deve dare qualche indicazione, ecco, approfitti pure di noi, insomma, alla popolazione cosa vuole dire in questo momento? Ma alla popolazione voglio dire di non fidarsi del fatto che in questo momento non c'è un maltempo così intenso, perché il maltempo può virare purtroppo verso il peggio in tempi molto rapidi, e quindi da un lato dico che bisogna che ci armiamo un po' di pazienza, perché potrebbe esserci maltempo molto intenso, e quindi questo vuol dire stare maggiormente a casa. Vuol dire anche organizzarsi meglio se bisogna fare degli spostamenti, perché possiamo avere per esempio traffico molto intenso sulle strade, quindi varie problematiche diciamo anche proprio del traffico. Pazienza nel fare in modo che i soccorsi possano transitare con tranquillità, quindi cercare di essere un po' meno, come possiamo dire, di essere un po' più altruisti, mettiamole così, diciamo, e avere meno attenzione per le proprie necessità, e anche, dico, pazienza rispetto alle previsioni che, ripeto, si spostano, cambiano leggermente, vengono ritarate, eccetera, eccetera. Alcune volte sono state perfettamente rispondenti, insomma, le condizioni meteo a quello che era stato previsto, altre volte un pochino meno, ma d'altronde ricordiamoci che i previsori sono previsori, non hanno la sfera di cristallo, è un lavoro difficilissimo, usano dei modelli
che tra l'altro negli ultimi anni sono anche entrati un po' in crisi, insomma, quindi usano dei modelli, altre volte ne usano altri, quindi chiaramente dobbiamo avere fiducia naturalmente e prepararci sempre al peggio. Poi se le cose non vanno male, direi che è opportuno che non iniziamo con la solita sequela di proteste perché le cose non sono andate male, perché se non sono andate male siamo stati fortunati e quindi va bene così. Ecco, senta, dobbiamo ogni volta comunque tornare a parlare di un territorio, quello del bellunese, insomma montano, che ha a che fare con questo spettro del maltempo. È una cosa con cui convivere o c'è modo di cambiarlo? Ma il modo di cambiarlo c'è, purtroppo è un modo che non è alla nostra portata, non è appannaggio nostro, ma della regione del Veneto. Purtroppo sappiamo tutti che in provincia di Bolzano, di Trento, di Aosta e nel Friuli Venezia Giulia ci sono strumenti particolari, e cioè strumenti di autonomia che consentono sostanzialmente di poter governare il territorio in un'altra maniera e con risorse diverse, e Belluno questa possibilità e questa autonomia non ce l'ha. Ed è un'autonomia che la regione può dare, perché lo dice la Costituzione, quindi è una scelta esclusivamente regionale, quella di dare autonomia e dare le risorse necessarie per governare il territorio. È difficile da Venezia poter governare un territorio come quello di Belluno, è come se i bellunesi volessero a tutti i costi sistemare i canali veneziani da qua, cioè è una cosa che non si può fare, ci vogliono persone che vivono il territorio. Ripeto, oggi per qualche 4 gocce di pioggia che ha fatto, non sono 4, sono ben di più, ma insomma per ora non è caduto nulla di particolare, da noi si sono riattivate già le frane, cioè ci sono colate di fango, gli alberi che cadono, quindi per noi questa è diventata la normalità. Voglio ricordare che per il territorio la provincia di Trento e la provincia di Bolzano hanno circa pro capite 27 volte i soldi che hanno i bellunesi. Eppure i costi di gestione del territorio a Belluno, Trento e Bolzano sono uguali. Noi abbiamo esattamente le stesse tipi di problematiche, abbiamo dei costi stratosferici e quindi chiaramente abbiamo la necessità di intervenire. Un tempo si facevano più manutenzioni, certo c'erano più soldi, io non metto nulla, so perfettamente che la crisi morde tutti, però il punto è che ogni volta noi ci troviamo a pagare dei conti sempre più salati perché non abbiamo investito prima nella gestione del territorio. Noi in questo momento abbiamo un territorio che si sta lentamente sbriciolando giorno dopo giorno e abbiamo sempre più bisogno di interventi. Ce ne sono alcuni, la regione su alcune cose è stata assolutamente positiva, ma qui manca il punto di riferimento di fondo, cioè manca la soluzione di fondo, che è quello di fornire strumenti di autogoverno con le risorse adeguate per poter gestire questo territorio difficilissimo, uno dei più difficili d'Europa. Benissimo, grazie. Allora, grazie al sindaco Jacopo Massaro, grazie anche per aver fatto un po' l'aggiornamento, lo staremo a vedere nelle prossime ore cosa accadrà, speriamo bene, insomma, incrociamo ovviamente le dita. Grazie anche per il lavoro, insomma, il suo lavoro e per il lavoro dei suoi colleghi sindaci, come sempre in trincea in questi momenti, ma non solo. Grazie davvero. Allora, chiedo alla regia se è possibile andare in pubblicità, benissimo, perché ci sta richiedendo la linea Ilaria Marchiori, che avevamo salutato prima, dovrebbe avere con lei, e quindi è importante anche sentire il provveditore alle opere pubbliche Cinzia Zincone, insomma, che ci fa il punto della situazione finale sul Mose. La marea si è fermata a 73 centimetri. Allora, pubblicità e poi di nuovo in studio. Rieccoci in diretta, allora subito di nuovo da Ilaria Marchiori in Piazza San Marco insieme a Sandro Ponchio con un ospite importante per tracciare allora il bilancio di questa giornata mattinata, insomma fondamentale per Venezia. A te Ilaria. Eccoci qui Nicola, poco fa non te l'avevo detto perché non ero ancora sicura, però adesso insieme a noi c'è il provveditore Cinzia Zincone. Non servono altre presentazioni, finalmente riusciamo a parlarci dopo tutte queste ore e ad avere innanzitutto la prima dichiarazione. Lei mi diceva che è qualcosa che va oltre l'emozione. Sì, va oltre l'emozione, non riesco neanche ad essere contenta per l'emozione. Il test è perfettamente riuscito, è ancora in corso, si stanno raccogliendo ancora dati preziosi per la messa a punto del sistema e sembrerà appunto incredibile ai veneziani che oggi in realtà erano previsti 130 centimetri. In realtà qui la marea si è fermata a 70, sono diventati poi 73 per un effetto diciamo di arrivo dell'onda, ecco. Quindi proprio niente.
E quindi sì, sono molto contenta. È incredibile vedere Piazza San Marco così oggi. Sì, l'unica cosa che devo dire è una nota negativa: non vi ci abituate, perché purtroppo domani è prevista un'acqua a 110 e noi non interverremo. In questa fase di test funzionali prevediamo di intervenire soltanto quando la previsione arriva a 130 come oggi. Quindi per fare chiarezza, perché se ne stanno dicendo molte, si dice il Mose si azionerà da 110 eccetera, invece per fare chiarezza in questo momento, in questa fase in cui il collaudo definitivo non c'è, perché lo ricordiamo si tratta di dicembre 2021, in questa fase si azionerà solamente con previsioni che vanno da 130 in su. Sì, questo perché questa quota è stata ritenuta fondamentale proprio per le rilevazioni che devono essere compiute in questo momento. Quindi quando ci saranno previsioni più basse di 130 non verrà azionato, dunque in città continuerà in quel caso ad esserci l'acqua alta. Probabilmente domani Piazza San Marco si allagherà, però questo forse vi farà apprezzare di più quello che è successo oggi. Forse magari piacerà un po' di più ai turisti e un po' meno ai veneziani domani, no? Sì, è probabile, però siamo anche con la pioggia, quindi credo che non avere l'acqua alta tutto sommato possa far piacere a tutti, anche ai turisti. Ecco, io provo a farle un'altra domanda che guarda al futuro, ovvero una volta collaudato, il limite di innalzamento quale sarà? Se si può già sapere, se si è in grado, rimarrà sempre 130 oppure anche dopo dicembre 2021 potrebbero cambiare i parametri? Al momento il parametro ufficiale, che è stato deciso dal cosiddetto comitatone, quindi dall'organismo politico che sovrintende a tutta questa vicenda, è 110, quindi ove non cambiasse la decisione il Mose sarà alzato con una previsione di 110 centimetri allo zero mareografico di Punta della Salute. Ecco, Provveditore, qualcuno questa mattina, anche ai nostri microfoni così parlando, ha detto, naturalmente contentissimo, soddisfatto, ma che poi bisognerà pensare anche alle opere complementari, che è un altro nodo importante. No, questo è giustissimo. Forse l'acqua alta dell'anno scorso ha messo in luce questa esigenza primaria di salvare Venezia, ma è chiaro che insieme con l'opera quindi con le barriere devono essere effettuati molti altri interventi che sono ugualmente importanti e sono interventi di carattere ambientale, così come anche paesaggistico, architettonico, eccetera. Ecco, io ringrazio moltissimo il provveditore Zincone, tra l'altro sarà anche parecchio stanca perché mi diceva che ha passato quasi una notte in bianco, dunque se non ci sono altre domande dallo studio penso si siano chiarite anche le domande che avevamo prima e anche gli altri dubbi, per cui restituirei la linea. Grazie Ilaria Marchiori, grazie a Sandro Ponchio, grazie al provveditore Zincone. Allora avete capito, la giornata di oggi è stata fondamentale perché si è stabilito, si è potuto accertare che il Mose funziona, le barriere si alzano e proteggono Venezia da situazioni emergenziali. Oggi, lo ricordiamo, era prevista una marea a 135, da 130 a 135, quindi una situazione molto difficile. Abbiamo visto Venezia salvata da questa situazione. Non è però una situazione che si ripeterà ad ogni acqua alta, perché, lo sappiamo, il traguardo finale della collaudo definitivo è 2021, quindi il prossimo anno, la fine del prossimo anno. Quindi il Mose entrerà in funzione come oggi, e oggi ha evitato sicuramente situazioni di forte disagio e di danni, entrerà in funzione solo quando ci sarà una previsione da 130 in su, quindi emergenziale. Tanto per capirci, domani la previsione è a 110, quindi come sappiamo a 110 non tutto il centro storico va sotto, come si suol dire, ma certo Piazza San Marco sì, con certamente non scene apocalittiche come quelle dello scorso anno, però l'allegamento della zona, diciamo, di Piazza San Marco, le immagini classiche ci sarà. Quindi non è un Mose che entrerà in funzione sistematicamente, ma dovrà essere collaudato definitivamente. E poi quando
quando sarà collaudato, quindi la definitiva messa in opera nel 2021, l'ha detto il provveditore Zincone, poi vedremo se nel corso di un anno cambieranno i parametri, entrerà in funzione da 110 centimetri di sul medio mare. Quindi questo è il dato importante finale. Alla fine di questa mattinata comunque la marea si è fermata a 73 centimetri sul medio mare, quando la previsione era di 130. Adesso fra poco faccio vedere anche qualche dato che il nostro Francesco Cerò mi sta girando sul maltempo. La situazione, ecco, lo vediamo subito, anzi se riusciamo a fare, ecco qui, situazione del Piave a Belluno, Ponte Vittoria, meteogrammi del giorno 3 di oggi alle 12, come vedete questa è l'altezza idrometrica del Piave a Belluno, avete visto insomma la progressione verso l'alto, anche se poi in realtà poi nella pedemontana ad esempio in altre zone sono più i corsi minori, però il Piave a Belluno in quella zona certamente preoccupa. Torniamo invece a parlare di cronaca, lo facciamo parlando dell'aggressione all'avvocato Longo a Padova. È una indagine ancora in corso, è stato dimesso dall'ospedale l'avvocato Piero Longo. Intanto questa mattina si è tenuta l'udienza di convalida per la coppia arrestata. Ancora tanti interrogativi su questa vicenda, vediamo. Ha trascorso poco meno di 24 ore in ospedale Piero Longo, l'ex senatore di Forza Italia e componente del collegio di difesa di Silvio Berlusconi, aggredito sotto casa in pieno centro a Padova nella tarda serata di mercoledì. Eseguiti gli accertamenti e valutati i traumi facciali, i sanitari dell'azienda ospedaliera lo hanno dimesso. Giornate intense di lavoro per gli inquirenti che cercano di far luce sui dettagli dell'aggressione e proprio queste ore potrebbero essere decisive. Alle 10 sono comparsi davanti al giudice per le indagini preliminari per l'udienza di convalida Silvia Maran e Luca Zanon, la coppia arrestata dagli agenti della squadra mobile della questura di Padova con l'accusa di lesioni personali aggravate. I due si trovano da giovedì agli arresti domiciliari, mentre è indagata la trentenne che era con loro e potrebbe essere proprio lei la chiave per ricostruire il movente. Motivi personali legherebbero la donna all'avvocato Longo, tanto da convincere la coppia di amici ad accompagnarla sotto casa sua. Le indagini si concentrano anche sui colpi che sarebbero stati esplosi dalla pistola dell'avvocato regolarmente detenuta. Il PM per la coppia ha chiesto la convalida della misura cautelare. Allora vediamo l'aggiornamento anche su questa vicenda, perché il GIP di Padova ha convalidato il fermo di polizia giudiziaria a carico di Zanon e Maran, che la sera appunto del 30 settembre hanno aggredito l'avvocato Longo. Contestualmente il GIP ha attenuato le misure cautelari dei due accusati di lesioni aggravate e rapine, e ha disposto per entrambi l'obbligo di dimora nel comune di Padova, il divieto di avvicinamento alla casa del legale e l'obbligo di rimanere a casa tra le 22 e le 7 del mattino. Questi gli ultimi aggiornamenti sul fronte giudiziario. Poi, sempre da Padova, una vicenda davvero che ha fatto il giro della rete e non solo, perché la polizia ha scoperto un quartiere generale degli spacciatori, dei pusher, all'interno dei cunicoli sotto la tangenziale. Vediamo l'operazione. La torcia illumina i cunicoli bui, pavimenti lerci tra sporcizie e l'odore fetido sotto la tangenziale aveva sede il quartier generale dei pusher di Padova. La scoperta durante il blitz della polizia, che è arrivata al covo dopo numerose segnalazioni di residenti della zona dell'Arcella che confina con i piloni della tangenziale all'altezza di Corso 13 giugno. Un labirinto di cunicoli difficile da varcare. In alcuni punti i pusher avevano posizionato sensori con allarmi per segnalare la presenza delle forze dell'ordine, e così i pertugi dei rialzi murari della tangenziale erano presto diventati un luogo ideale per nascondere droga, marijuana, quasi 3 etti di hashish e 3 etti di cocaina, trovati accanto a pacchi di banconote di vario taglio. Vicino ad un materasso sudicio c'era tutto il materiale per confezionare lo stupefacente, che veniva consegnato sul posto attraverso un singolare stratagemma.
Molto particolare era anche la condotta di spaccio, ovvero c'era una corda legata ad un capo una bottiglia, e questa bottiglia serviva per ricevere i soldi dagli acquirenti, restituendo poi in cambio lo stupefacente. Su strada invece la droga circolava racchiusa in un contenitore per il trasporto del cibo. Durante il blitz è stato anche ritrovato un cucciolo di terrier abbandonato e spaventato. La zona tra via Dupré e via Fornace Morandi era diventata un continuo di rivieni di spacciatori e i residenti erano esasperati. Gli stranieri violenti non avevano esitato ad attaccare anche le forze dell'ordine durante un controllo. Sono arrivati diversi esposti da parte dei residenti. Nel corso di 2 controlli effettuati il 28 e il 29 sera, una pattuglia delle volanti è stata fatta oggetto di bottiglie e quindi si è data subito una risposta, come avete potuto vedere. La società che gestisce il tratto del cavalcavia 13 giugno ha deciso di murare subito gli accessi per impedire che i cunicoli tornino in mano agli spacciatori. I controlli antidroga sono poi proseguiti nella notte anche in un palazzo abbandonato a Pontevigo d'Arzare, dove sono stati identificati e portati in questura 2 stranieri. Vicino alla stazione, invece, dopo un follo inseguimento è stata fermata una macchina con a bordo 6 cinesi. L'autista e uno dei passeggeri durante il controllo hanno tentato di disfarsi di alcune pastiglie di ecstasy, anfetamine e chetamina. Nella loro abitazione, un appartamento all'interno della Torre Belvedere in stazione, sono stati trovati alcuni connazionali. Uno di questi aveva un mandato di cattura europea per contrabbando di gasolio. Un altro aggiornamento di cronaca, purtroppo un incidente mortale. Alle 12:20 i vigili del fuoco sono intervenuti in località Marano di Mira, vediamo adesso anche le immagini che ci stanno girando i vigili del fuoco, per uno scontro frontale tra un'autovettura e un bus di linea della ACTV. È deceduta l'automobilista, una donna, 4 feriti all'interno del mezzo pubblico. Vi faccio vedere un'altra foto, ecco qui. I vigili del fuoco accorsi dal locale di distaccamento hanno messo in sicurezza i mezzi ed estratto il conducente del bus rimasto incastrato. Niente da fare nonostante i soccorsi per la conducente dell'autovettura dichiarata morta dal medico del SUAM. I 4 feriti che erano all'interno dell'autobus sono stati stabilizzati e trasferiti in ospedale dalle diverse ambulanze arrivate sul posto. Sono ora in corso, ci informano i vigili del fuoco, i rilievi da parte delle forze di polizia per determinare le cause del sinistro. È successo poco dopo le 12 a Marano di Mira, uno scontro tra un autobus e tra un'autovettura e un bus di linea, con una donna che si trovava, eccola qua, alla guida dell'auto, che vedete ovviamente pesantemente danneggiata nella parte frontale, che purtroppo ha perso la vita in questo sinistro. Vedete anche l'autobus della ACTV che è rimasto coinvolto, 4 le persone ferite. Questo purtroppo l'ultimo aggiornamento di cronaca che vi possiamo dare. Non so se c'è ancora tempo per lanciare il servizio sul Giro d'Italia, fatemelo capire, se no... Ok, allora chiudiamo però con il sorriso, con l'attesa, con lo sport, il Giro d'Italia ovviamente che farà tappa anche in Veneto. Ricordiamo 17 la tappa della Conegliano Valdobbiadene, la tappa cronometro delle colline del Prosecco UNESCO, ma poi il 21 ottobre anche a Bassano, e Bassano si prepara alla Kermesse Rosa. Il giorno del Giro d'Italia a Bassano si avvicina a grandi passi, silenzioso come una macchina elettrica e carico di aspettative per la città. Certo, la carovana rosa che sabato prenderà il via in Sicilia non porterà la grandeur che ci si aspettava, perché in parte silenziato dal coronavirus. Ma a Bassano la volontà di prendere il massimo dalla Kermesse è immutata. Il 14 di ottobre inaugureremo una mostra di bici storiche e contestualmente presenteremo proprio questo evento con Bassano del Grappa, città di partenza di una tappa molto importante, molto agonisticamente interessante. Le ultime manifestazioni sportive della Pedemontana hanno causato qualche mugugno fra gli automobilisti e fra chi si deve muovere per andare a scuola e al lavoro, ma l'amministrazione sta lavorando per evitare troppi disagi il giorno della gara. Voglio rassicurare i cittadini perché la chiusura delle strade sarà ridotta proprio al minimo. C'è stato un incontro pochi giorni fa in prefettura nel quale siamo riusciti a spiccare un ottimo risultato, nel senso che non ci saranno chiusure al traffico né limitazioni per il transito e per chi porta a scuola i propri figli
figli alla scuola Vittorelli oppure ai licei Brocchi, alle sedi del liceo Brocchi, e il passaggio della discesa Brocchi sarà aperto e ci sarà un blocco dalle ore 9, quindi quando i flussi del mattino presto saranno cessati. Il giro arriverà e se ne andrà da Bassano in poche ore, colorato come una miraglia e chiassoso per quanto concesso dal coronavirus. È tutto allora per questa diretta nella quale per gran parte abbiamo raccontato della giornata storica di Venezia con l'innalzamento delle barriere e le paratoie del Mose che hanno salvato la città dall'acqua alta. Vi lascio allora alle previsioni del tempo, grazie per averci seguito, e poi dalle 18:30 i nostri telegiornali. Arrivederci. Società Agricola Torresan. Dai nostri animali nati e allevati nel cuore del Montello produciamo solo carni e salumi genuini. Nuova apertura a Ponzano Veneto. Bentrovati al meteo. Maltempo in intensificazione. Nel corso del weekend una forte perturbazione colpirà il nostro territorio. Nel dettaglio la situazione di sabato 3 ottobre. Sul Veneto condizioni di tempo spiccatamente instabile, con cielo molto nuvoloso e con temporali estesi e discontinui. Attenzione a possibili fenomeni intensi, quantitativi di pioggia consistenti, specie sulle zone montane e pedemontane. Venti a tratti forti in quota e sulla costa. Temperature minime fino a 14 gradi, valori massimi compresi invece tra i 18 e i 23 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove la situazione sarà tutto sommato simile, con precipitazioni abbondanti e con rischio di locali nubifragi. Temperature minime tra 11 e 16 gradi, massime invece sui 21-23 gradi. Infine uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove avremo poche novità, condizioni fortemente perturbate con piogge diffuse. Temperature minime sui 9 gradi, massime sui 18-19 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, io vi auguro un buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Arrivederci. Società Agricola Torresan. Dai nostri animali nati e allevati nel cuore del Montello produciamo solo carni e salumi genuini. Nuova apertura a Ponzano Veneto.